Passione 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 Opporsi Opponerse a Opporsi Opponerse a Si verificano Occurrir Si verificano Occurrir Lunghezza Longitud Lunghezza Longitud Mantener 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 Meravillosa Maravilloso Meravillosa Maravilloso Significativo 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 Metodo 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 Nelle vicinanze Cerca Nelle vicinanze Cerca Negativo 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 Passione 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 Opporsi Opporsi Opponerse a Si verificano Opponerse a Si verificano Si verificano Ocurrir Lunghezza Lunghezza Nelle vicino Lunghezza Mantenere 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 Significativo. Metodo. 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Cerca. Negativo. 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 Passione. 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 Opporsi. Opponerse a. Opporsi. Opponerse a. Si verificano. Ocurrir. Si verificano. Ocurrir. Lunghezza. Longitud. Longitud. Manteneere. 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 Mantener. Meravigliosa. Maravilloso. Significativo. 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 Metodo Nelle vicinanze Cerca Negativo Al giorno d'oggi Oggien dia Occasione Tosse Offendere Offender Offrire Offerta Offrire Offerta Avversario Adversario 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 Risultato Salir Risultato Salir Pacchetto Pacchete Pacchetto Pacchete Partecipare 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 Passaporto Passaporte Passaporto Passaporto al giorno d'oggi al giorno d'oggi hoy en día occasione occasione ocasión tosse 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 offendere offendere offender offrire offrire offerta avversario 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 risultato risultato salir pacchetto pacchetto pacchete partecipare partecipare passaporto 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 passaporte al giorno d'oggi hoy en día al giorno d'oggi hoy en día occasione ocasión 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 tosse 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 Adversario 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 Risultato Salir Risultato Salir Pacchetto Pacchete Pacchetto Pacchete Partecipare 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 Passaporto Passaporte Passaporto Passaporte Incolla Pegar Incolla Pegar Inquinamento Contaminación Inquinamento Contaminación Positivo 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 Anterior Precedente Anterior Principio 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 Produto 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 Vietare Proibir Vietare Proibir Incolla Incolla Pegar Inquinnamento Contaminazione Positivo Possedere Incinta Embarazada Impedire Evitar Precedente Anterior Principio Principio Prodotto Prodotto Produtto Vietare Vietare Proibir Incolla Pegar Incolla Pegar Inquinamento Contaminación Inquinamento Contaminación Positivo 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 C changer Positivo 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 Nación Inqu Julia Positivo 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 Categor Injuvenante Positivo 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 Precedente Anterior Principio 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 Produtto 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 Vietare Proibir Vietare Prohibir Fornire Proporcionar Fornire Proporcionar Punire Castigar Punire Castigar Acquista Compra Acquista Compra Raramente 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 Rendersi conto Darsi cuenta de Rendersi conto Darsi cuenta de Recuperare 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 Recuperar Sostituire Reemplazar Sostituire Reemplazar Richiesta Solicitud Richiesta Solicitud Respondere Responder Respondere Responder Revisión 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 Fornire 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 Proporcionar Punire Punire Castigar Acquista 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 Compra Raramente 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 Rendersi conto Rendersi conto Darse cuenta de Recuperare Recuperare Recuperar Sostituire Sostituire Reemplazar Richiesta Richiesta Solicitud Respondere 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 Revisión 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 Fornire Proporcionar Fornire Proporcionar Funire Castigar Funire Castigar Acquista Compra Acquista Compra Raramente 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 Rendersi conto Darse cuenta de Rendersi conto Darse cuenta de Recuperare Recuperar Recuperare Recuperar Sostituire Reemplazar Sostituire Reemplazar Richiesta Richiesta Solicitud Richiesta Solicitud Respondere Responder Respondere Responder Revisión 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 Liberare Eliminar Liberare Eliminar Baño Baño Bañera Baño Bañera Salegname Carpintero Salegname Carpintero Di Acerca de Di Acerca de Sopra Encima Sopra Encima Fa Hace Fa Hace Essere d'accordo De acuerdo Essere d'accordo De acuerdo Avanti Adelante Avanti Adelante Quasi Casi Quasi Casi Lungo Allo Largo Lungo Allo Largo Liberare Liberare Eliminar Bagno Bagno Bañera Salegname Salegname Carpintero Carpintero Di Di Acercade Sopra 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 Essere d'accordo Essere d'accordo De Acordo Avanti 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 Adelante Quasi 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 Allo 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 Largo Liberare Liberare Eliminar Eliminar Liberare Eliminar Bagno Bagno Bagnera Bagno Bagno Bagnera Salegname Carpintero Salegname Carpintero Di Di Acercade Di Acercade Di Acercade Sopra Encima Sopra Encima Sopra Fa Hace Fa Hace Hace Essere d'accordo De Acuerdo Essere d'accordo De Acuerdo Avanti Adelante Avanti Adelante Adelante Quasi Casi Quasi Casi Casi Lungo Allo Largo Lungo Allo Largo Già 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 Masticare Masticar Masticare Masticar Masticar Scalata Subida Subida Scalata Subida Comune Comun Comune Comun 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 Diario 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 Discutere Discutir Discutere Discutir Discutir durante, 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 sforzo, esfuerzo, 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 elementare, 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 eccellente, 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 già, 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 masticare, masticare, masticar, scalata, scalata, subida, comune, comune, comun, diario, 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 discutere, discutere, discutir, durante, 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 sforzo, sforzo, esfuerzo, elementare, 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 eccellente, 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 masticare, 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 masticar, scalata, subida, scalata, subida, comune, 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 diario, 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 discutere, discutir, discutere, discutir, durante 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 sforzo esfuerzo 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 elementare elemental elementare elemental excelente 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 experiencia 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 farina harina farina harina extrañero exterior straniero exterior inoltrare adelante inoltrare adelante friggere freir friggere freir qualificarsi calificar qualificarsi calificar quantità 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 quantidad funzione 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 modesto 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 Boxauto Garaje Boxauto Garaje Experienza Experienza Experiencia Farina Farina Harina Strañero Strañero Exterior Inoltrare Inoltrare Adelante Friggere Friggere Freir Qualificarsi Qualificarsi Calificar Quantità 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 Cantidad Funzione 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 Modesto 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 Boxauto Boxauto Garaje Experienza Experiencia Experienza Experienza Experiencia Farina Harina Farina Harina Straniero Straniero Exterior Straniero Exterior Inoltrare Adelante Adelante Inoltrare Adelante Friggere Freir Freir Friggere Freir Qualificarsi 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 Calificar Quantità Cantità Quantità Cantità Funzione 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 Modesto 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 Boxauto Garaje Boxauto Garaje Profondo Profundo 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 Frase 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 Grado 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 Grammatica Gramatica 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 isolato, aislar, isolato, aislar solitario, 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 solitario anelare, ignorar, anelare, ignorar allarme, alarma, allarme, alarma abbandonare abbandonare, abbandonare, abbandonare variare, variar, variare, variar profondo, profondo profondo frase, frase grado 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 grammatica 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 isolato isolato aislar solitario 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 anelare anelare ignorar allarme allarme Alarma Abbandonare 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 Variare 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 Profondo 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 Frase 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 Grado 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 Grammatica Grammatica Isolato Aislar Isolato Aislar Solitario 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 Anelare Ignorar Anelare Ignorar Allarme Allarma Allarme Allarma Abbandonare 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 Variare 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 Vanteria Alarde Vanteria Alarde Indagare Investigare Indagare Investigare Preciso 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 Medida Medida Misurare Medida Lamento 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 Morire di fame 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 Riforma. Reforma. Dedicare. Dedicar. Dedicare. Dedicar. Vanteria. Vanteria. Allarde. Indagare. Indagare. Investigare. Preciso. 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 Svanire. Svanire. Desaparecer. Misurare. Misurare. Medida. Lamento. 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 Morire di fame. Morire di fame. Morir de hambre. Giustificare. Giustificare. Justificar. Riforma. Riforma. Reforma. Dedicare. Dedicare. Dedicar. Vanteria. Alarde. Vanteria. Alarde. Indagare. Investigar. Indagare. Investigar. Preciso. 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 Svanire. Svanire. Desaparecer. Svanire. Desaparecer. Misurare. Medida. Misurare. Medida. Lamento. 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 Morire di fame. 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 Justificare. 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 Justificar Riforma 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 Dedicare Dedicar Dedicare Dedicar Tendere Pender Tendere Pender Allegare Adjuntar Allegare Adjuntar Ispecionare Inspeccionar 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 Perire Perire Perecer Perire Perecer Seguro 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 Ristabilire Restaurar Ristabilire Restaurar Acquisire Acquisire Adjuntar Acquisire Adjuntar Adjuntar Occupar Occupare Occupare Occupar Piangere Diorar Piangere Diorar Sospettare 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 Tendere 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 Allegare Allegare Adjuntar Ispecionare Ispeccionare Inspeccionar Perire Perire Perecer Sicuro Sicuro Seguro Ristabilire Ristabilire Restaurar Acquisire Acquisire Adquirir Occupare Occupare Occupar Piangere Piangere Giorar Sospettare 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 Sospetar Sospetar Tendere Tendre Tendere Tender Allegare Adjuntar Allegare Adjuntar Ispeccionare Inspeccionare. Perire. Perecer. Sicuro. Seguro. Seguro. Ristabilire. Restaurar. Ristabilire. Restaurar. Acquisire. Adquirir. Acquisire. Adquirir. Occupare. Occupar. Occupare. Occupar. Piangere. Llorar. Piangere. Llorar. Sospettare. Sospeciar. Sospettare. Sospeciar. Brontolare. Queja. Brontolare. Queja. Intrattenere. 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 Cominciare. Comenzar. Cominciare. Comenzar. Consumare. Consumir. Consumare. Consumir. Comprendere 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 Comprender Posizione Ubicazione Posizione Ubicazione Accelerare Accelerar Accelerare Accelerar Conserva Preservar Maturo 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 Maduro Mancanza Ausencia Mancanza Ausencia Brontolare Brontolare Queja Intrattenere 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 Intrattener Cominciare Cominciare Comenzar Consumare Consumare Consumir Comprendere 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 Posizione Posizione Ubicazione Accelerare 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 Accelerar Conserva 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 Preservar Maturo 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 Maduro mancanza, mancanza, ausencia, brontolare, queja, brontolare, queja, intrattenere, entretener, intrattenere, entretener, cominciare, comenzar, cominciare, comenzar, consumare, consumir, consumare, consumir, comprendere, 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 comprender, posizione, ubicación, posizione, ubicación, accelerare, acelerar, accelerare, acelerar, conserva, preservar, conserva, preservar, maturo, maduro, maturo, maduro, mancanza, ausencia, mancanza, ausencia, interrumpere, interrumpir, interrumpere, interrumpir, superare, superar, superare, superar, esportare, exportar, esportare, exportar, modificare, modificar, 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 estima, estimar, estimar, stimare, estimar, estimar, trattenere, contener, trattenere, contener, apprezzare, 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 insistere, insistire, insistire, percepire, percibir, percepire, percibir, responsabile, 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 interrumpere, interrumpere, interrumpir, superare, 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 esportare, esportare, modificare, modificare, modificar, stima, stima, estimar, trattenere, trattenere, contener, apprezzare, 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 insistere, insistere, insistire, insistire, percepire, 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 percibir, responsabile, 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 interrumpere, interrumpir, interrumpere, interrumpir, superare, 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 esportare, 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 esportar modificare, modificar, modificare, modificar stima, estimar, stima, estimar trattenere, contener, trattenere, contener apprezzare, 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 apprezzare insistere, insistir, insistere, insistir percepire, percibir, percepire, percibir responsabile, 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 responsable riconoscere, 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 riconoscere distinguere, distinguir, distinguere, distinguir coinvolgere, implicar, coinvolgere, implicar, intromettersi, entrometterse, intromettersi, entrometterse, ricompensa, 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 ricompensa. Tormento! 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 publicazione, lanzamiento, publicazione, lanzamiento, scarico, escape, scarico, escape, sopportare, sopportar, sopportare, sopportar, esitare, vacilar, esitare, vacilar, riconoscere, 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 distinguere, distinguere, distinguir, coinvolgere, coinvolgere, implicar, intromettersi, intromettersi, entromettersi, ricompensa, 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 tormento, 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 pubblicazione, pubblicazione, lanzamiento, scarico, scarico, escape, sopportare, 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 esitare, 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 vacilar, riconoscere, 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 distinguere, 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 coinvolgere, implicar, coinvolgere, implicar, intromettersi, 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 Ricompensa Tormento Pubblicazione Lanzamiento Scarico Escape Scarico Escape Sopportare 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 Esitare Vacilar Esitare Vacilar Sostituto Sostituir Sostituto Sostituir Potenciale Potencial Potenciale Potencial Tentativo Esfuerzo Esfuerzo Tentativo Esfuerzo Trascurare Negligencia Trascurare Negligencia Detallo Detalle Detallo Detalle Lenire Lenire Calmar Lenire Calmar Confuso Confundir Confuso Confundir Ricevuta Recibo Ricevuta Recibo Migliorare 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 Megliorare Migliorare Promuovere Promover Promuovere Promover Sostituto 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 Sostituir Potenciale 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 Potencial Tentativo Tentativo Esfuerzo Trascurare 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 Negligencia Negligencia Detaglio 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 Detalle Lenire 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 Calmar Confuso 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 Conci端 Confundir Ricembota Faceuwita recivuta Recibo Migliorare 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 Conci�ungen migliorare ConciМ TONER 여러� Player Sostituto, Sustituir, Sostituto, Sustituir Potenziale, Potenzial, Potenziale, Potenzial Tentativo, Esfuerzo, Tentativo, Esfuerzo Trascurare, Negligencia Detaglio, Detalle, Detaglio, Detalle Lenire, Calmar, Lenire, Calmar Confuso, Confundir, Confuso, Confundir Ricevuta, Recibo, Ricevuta, Recibo Migliorare, Meghorar, Migliorare, Meghorar Promuovere, Promover, Promuovere, Promover Corretto, Appropriado, Corretto, Appropriado Diffondere, Diffuso, Diffondere, Diffuso Privato, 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 Privato Rovinare, Ruina, Rovinare, Ruina Strato, K, Strato, K Alterare, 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 Alterare Speculare, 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 Specular Sollecitare, Impulso, Sollecitare, Impulso Esercizio, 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 Ejercizio Ignorare, Ignorar, Ignorare, Ignorar Corretto, Corretto Appropriado, Diffondere, Diffondere Diffuso, Privato, Privato Privato, Rovinare, Rovinare Ruina, Strato, Strato Strato K, Alterare, Alterare Alterar, Speculare, Speculare Speculare, Sollecitare, Sollecitare Impulso, Esercizio, Esercizio Ejercicio, Ignorare, Ignorare Ignorar Ignorar Corretto Appropriado Corretto Appropriado Diffondere Diffuso Diffondere Diffuso Privato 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 Rovinare Ruina Rovinare Ruina RUINA Strato K Strato K K Alterare Alterar, alterare, alterar, speculare, specular, speculare, specular. Sollecitare, impulso, sollecitare, impulso. Esercizio, ejercicio, esercizio, ejercicio. Ignorare, ignorar, ignorare, ignorar. Representare, representar, representare, representar. Nascondere, encubrir, nascondere, encubrir. Totale, pronunciar, totale, pronunciar. Lusingare, adular, lusingare, adular. Eccezionale, excepzional. Eccezionale, excepzional. Personalità, personalidad. Personalità, personalidad. Estendere, ampliar. Estendere, ampliar. Fare riferimento. Referir. Fare riferimento. Referir. Reembolso. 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 Oportunità. Oportunidad. Oportunità. Oportunidad. Rappresentare. Rappresentare. Representare. Nascondere. Nascondere. Encubrir. Totale. Totale. Pronunciar. Pronunciar. Lusingare. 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 Adular. Eccezionale. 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 Personalità. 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 Estendere. Estendere. Ampliar. Fare riferimento. Fare riferimento. Fare riferimento. Oportunità. Oportunidad. Rappresentare. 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 Nascondere. Nascondere. Encubrir. Nascondere. Encubrir. Totale. Pronunciar. Totale. Pronunciar. Lusingare. Adular. Lusingare. Adular. Eccezionale. Excepzional. Eccezionale. Excepzional. Personalità. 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 Estendere. Ampliar. Estendere. Ampliar. Fare riferimento. Referir. Fare riferimento. Referir. Rimborso. Reembolso. Rimborso. Reembolso. Opportunità. Oportunidad. Opportunità. Oportunidad. Pochi. Pocos. Pochi. Pocos. Moderare. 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 Afidabile. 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 De confianza. Absorbire. Absorber. Absorbire. Absorber. Dare la precedenza. Rendimento. Rendimento. Dare la precedenza. Rendimento. Meditare. Meditar. Meditare. Meditar. Psicologia. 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 Imbarazzare. Avergonzar. Imbarazzare. Avergonzar. Rimprovero. Reproce. Rimprovero. Reproce. Residente. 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 Pochi. Pochi. Pocos. Moderare. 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 Affidabile. Affidabile. De confianza. Assorbire. Assorbire. Absorber. Dare la precedenza. Dare la precedenza. Rendimento. Meditare. Meditare. Meditar. Psicologia. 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 Imbarazzare. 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 Avergonzar. Rimprovero. Rimprovero. Reproce. Residente. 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 Pochi. Pocos. Pochi. Pocos. Moderare. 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 Afidabile. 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 De confianza. Absorbire. Absorber. Absorbire. Absorber. Dare la precedenza. Rendimiento. Rendimiento. Dare la precedenza. Rendimiento. Meditare. Meditar. Meditare. Meditar. Psicologia. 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 Imbarazzare. Avergonzar. Imbarazzare. Avergonzar. Rimprovero. Reproce. Rimprovero. Reproce. Residente. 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 Resistere. Resistirse. Resistere. Resistirse. Disorientare. Confundir. Disorientare. Confundir. Affermare. Affirmar. Affermare. Affirmar. Ammettere. Admitir. Ammettere. Admitir. Pedone. Peatonal. Pedone. Peatonal. Perseguitare. Perseguir. Perseguitare. Perseguir. Lanciare. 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 Carmeh. Fingere. Pretender. Paretender. Veri. Circolare. Circular. Circolare. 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 contemplare, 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 resistere, resistere, resistirsi, disorientare, disorientare, confundire, affermare, affermare, ammettere, ammettere, admitire, pedone, pedone, peatonal, perseguitare, perseguitare, perseguir, lanciare, lanciare, lanzamento, fingere, fingere, pretender, circolare, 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 contemplare, contemplare, resistere, resistirsi, resistere, resistirsi, disorientare, confundire, disorientare, confundire, affermare, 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 ammettere, admitir, ammettere, admitir, pedone, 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 lanciare, lanzamento fingere, pretender, fingere, pretender circolare, circolar, circolare, circolar contemplare, contemplare, contemplar far fronte, capa pluvial far fronte, capa pluvial adattare, adaptar, adaptare adottare, adottare, adottare sottoscrivi, enviar sottoscrivi, enviar convincere, convencer convincere, convencer attributo, attributo attributo, attributo sondaggio, inquesta sondaggio, inquesta investire, invertir rallegrare animar rallegrare animar fare affidamento confiar fare affidamento confiar far fronte far fronte capa pluvial adattare adattare adattar adottare adottare adottar sottoscrivi sottoscrivi enviar convincere convincere convencer attributo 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 sondaggio sondaggio inquesta investire investire invertir rallegrare rallegrare animar fare affidamento fare affidamento confiar far fronte capa pluvial far fronte capa pluvial adattare adattar adattare adattar adottare adottar sottoscrivi sottoscrivi enviar sottoscrivi enviar convincere convencer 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 attributo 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 sondaggio inquesta sondaggio inquesta investire invertir investire invertir rallegrare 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 animar fare affidamento confiar fare affidamento confiar facilmente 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 comunicare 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 vessare bejar, besare, bejar, nervoso, nervioso, nervoso, nervioso, di fronte, opuesto, di fronte, perdono, perdón, perdono, perdón, paciente, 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 asistente, asistente, assistente, assistente, programma, programmar, programma, programmar, sincero, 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 facilmente, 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 comunicare, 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 vessare, vessare, bejar, nervoso, nervoso, nervioso, di fronte, di fronte, opuesto, perdono, perdono, perdón, paciente, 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 asistente, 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 programma, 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 programmar, sincero, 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 facilmente, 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 comunicare, comunicare, comunicar, comunicare, comunicar, comunicare, comunicar, visare, bejar, visare, bejar, visare, bejar, nervoso, nervioso, nervioso, nervoso, nervioso, di fronte, opposto, di fronte, opposto, perdono, perdon, perdono, perdon, paziente, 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 paziente. assistente, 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 programma, programar, programma, programar. Sincero. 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 Limitare. Restringir. Limitare. Restringir. Accarezzare. Apreciar. Excludere. Excluir. Excludere. Excluir. Genuino. Autentico. Genuino. Autentico. Selvaggio. Salvaggio. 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 Intricato. Intrincato. Intricato. Intrincato. esotico exotico esotico exotico imperativo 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 adeguato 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 reciproco mutuo reciproco mutuo limitare limitare restringir accarezzare accarezzare apprezziar escludere escludere excluir genuino genuino autentico selvaggio selvaggio salvaje intritato intritato intrintado esotico esotico exotico imperativo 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 adeguato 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 reciproco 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 mutuo limitare restringir limitare restringir restringir accarezzare apreciar accarezzare apreciar escludere excluir escludere excluir genuino genuino autentico genuino autentico selvaggio salvaje selvaggio salvaje intritato intritato intrincato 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 esotico exotico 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 imperativo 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 adeguato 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 reciproco mutuo reciproco mutuo splendido esplendido splendido esplendido brillante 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 supremo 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 completo completo completo, completo, atletico, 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 finale, ultimo, distruttivo, destruttivo, distruttivo, destruttivo, distruttivo, distaccato. a distancia, distaccato, a distancia, deliberato, deliberar, deliberato, deliberar, separato, separar, separato, separar, splendido, splendido. brillante, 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 supremo, supremo, supremo. completo, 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 atletico, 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 finale, finale, ultimo, distruttivo, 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 distaccato, distaccato. a distancia, deliberato, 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 deliberar, separato, separato, separar, separar, espléndido, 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 espléndido. brillante, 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 brillante. Supremo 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 Completo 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 Atletico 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 finale, ultimo, finale, ultimo distruttivo, destruttivo, destruttivo, destruttivo distaccato, a distancia, distaccato, a distancia deliberato, deliberar, deliberato, deliberar separato, separar, separato, separar dolore, dolor, dolore, dolor físico, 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 físico transparente, transparente, transparente ostinato, obstinado, obstinato, obstinado sperimentare, experimentar, sperimentare experimentar puntuale, puntual, puntuale, puntual maleducato, grossero maleducato, grossero serio, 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 serio ordinario, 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 ordinario ordinario, ordinario preferibile, preferibile, preferibile preferibile, dolore, dolore Dolor, fisico, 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 trasparente, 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 ostinato, ostinato. Ostinato, sperimentare, sperimentare, experimentar, puntuale, puntuale, maleducato, maleducato, grossero, serio, serio. Serio, ordinario, ordinario, ordinario. Preferibile, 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 dolore, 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 dolore. Fisico, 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 fisico. Transparente, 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 transparente. Ostinato, obstinato, obstinato, obstinato. Sperimentare, experimentar, sperimentare, experimentar. Puntuale, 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 puntuale. Maleducato, grossero, maleducato, grossero. Serio, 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 serio. Ordinario, ordinario, ordinario. Preferibile, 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 preferibile. Nudo, desnudo, nudo, desnudo. Femminile, femenino. Femminile, femenino. Deficiente, deficiente. Deficiente, deficiente. Conciso, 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 conciso. Delicato, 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 delicato. Tendenza, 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 tendenza. carriera, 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 votazione, votar, votazione, votar, schiavitù, esclavitud, schiavitù, esclavitud, arquitectura, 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 nudo, nudo, desnudo, femenile, femenino, deficiente, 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 conciso, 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 delicato, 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 Delicado. Tendenza. Tendenza. Tendenzia. Carriera. Carriera. Carrera. Votazione. Votazione. Votare. Esclavità. Esclavità. Arquitectura. Arquitectura. Nudo. Desnudo. Nudo. Desnudo. femminile, femenino, femminile, femenino deficiente, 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 deficiente conciso, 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 conciso delicato, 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 delicato tendenza, tendenzia, tendenza, tendenzia carriera, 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 carriera votazione, votar, votazione, votar schiavitù, esclavitud, schiavitù, esclavitud architettura, applausi, applausi, applausos scultura, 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 termometro termometro, termometro, termometro sospendere, sospender, sospendere, sospender ereditare, erevar, ereditare, erevar caratteristica, caratteristica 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 rafforzare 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 rafforzarse accusare accusar accusare accusar bilancio presupposto bilancio presupposto extremo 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 applausi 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 scultura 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 termometro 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 sospendere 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 sospender ereditare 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 erevar caratteristica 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 rafforzare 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 rafforzarse accusare accusare accusar bilancio bilancio Presupposto Estremo Extremo Extremo Aplausi Aplausos Aplausi Aplausos Scultura Escultura Scultura Escultura Termometro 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 Sospendere Sospender Sospendere Sospender Ereditare Erevar Ereditare Erevar Caratteristica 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 Accusar Accusare Accusare Accusar Bilancio Presupposto Bilancio Presupposto Estremo Extremo Extremo Estremo Extremo Allungare Tramo Allungare Tramo Cerimonia Ceremonia Cerimonia Ceremonia Rimpiangere Lamentare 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 Impresa Empresa Impresa Empresa Raggiungere Alcanfar Raggiungere Alcanfar Tragedia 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 Avaro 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 Disoccupazione Desempleo Disoccupazione Desempleo Esterno Externo Esterno Externo Equatore Equador Equatore Equador Allungare Allungare Tramo Cerimonia Cerimonia Ceremonia Rimpiangere Rimpiangere Lamentare Impresa Impresa Raggiungere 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 Alcanfar Tragedia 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 Avaro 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 Disoccupazione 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 Desempleo Esterno Esterno Externo Equatore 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 Equador Allungare Tramo Tramo Allungare Tramo Cerimonia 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 Rimpiangere Lamentar Rimpiangere Lamentar Lamentar Impresa Empresa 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 Avaro Disoccupazione Desempleo Esterno Esterno Equatore Razionale Colto Alphabetizado Prudente Conservador Prudente Conservador Puro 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 Oscuro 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 Strano Raro Strano Raro Sano Di Mente Cuerdo Sano Di Mente Cuerdo Struttura Estructura Struttura Estructura Aristocrazia Aristocracia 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 Salario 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 Razonale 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 Colto Colto Alphabetizado Prudente Prudente Conservador Puro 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 Oscuro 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 Estrano Strano Estrano Raro. Sano di mente. Sano di mente. Cuerdo. Struttura. Struttura. Estructura. Aristocrazia. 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 Salario. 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 Razzionale. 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 Colto. Alfabetizado. Colto. Alfabetizado. Prudente. Conservador. Prudente. Conservador. Puro. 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 Oscuro. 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 Strano. Raro. Strano. Raro. Sano di mente. Cuardo. Sano di mente. Cuardo. Structura. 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 Aristocratia. Aristocracia. Aristocratia. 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 Salario. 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 grave, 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 zelo, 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 prova, juizio, prova, juizio, fardello, carga, fardello, carga, tribù, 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 regno, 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 vago, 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 apparente, apparente, aparente, aparente, intero, todo, intero, todo, stabilire, establecer, stabilire, establecer, grave, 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 zelo, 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 prova, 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 juizio, fardello, fardello, carva, tribù, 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 regno, regno, reino, vago, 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 apparente, aparente, aparente, intero, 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 todo, stabilire, stabilire, establecer, grave, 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 zelo, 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 prova, juizio, prova, juizio, fardello, carga, fardello, carga, tribù, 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 regno, reino, regno, regno, reino, vago, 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 apparente, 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 intero, todo, intero, estabilire, establecer, estabilire, establecer, absurdo, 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 fornitura, suministro, fornitura, suministro, grigio, crudo, grigio, crudo, telaio, quadro, telaio, quadro, fonte, fuente, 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 crepúsculo, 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 consapevole, consciente, consapevole, consciente, astratto, resumen, astratto, resumen, calcestruzzo, hormigon, calcestruzzo, hormigon, notevole, notable, notevole, notable, assurdo, assurdo, absurdo, absurdo, fornitura, fornitura, suministro, grigio, grigio, crudo, telaio, telaio, quadro, fonte, fonte, fuente, fuente, crepúsculo, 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 consapevole, consapevole, cosiente, astratto, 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 resumen, calcestruzzo, calcestruzzo, ormigon, notevole, notevole, Notable Assurdo Absurdo Assurdo Absurdo Fornitura Suministro Fornitura Suministro Grigio Crudo Grigio Crudo Telayo Cuadro Telayo Cuadro Fuente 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 Crepúsculo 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 Consapevole Consapevole Consciente Consapevole Consciente Astratto Resumen Astratto Resumen Calcestruzzo Calcestruzzo Ormigone Calcestruzzo Ormigone Notevole Notevole Notable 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 Sollievo Alivio Sollievo Alivio Conferire Otorgar Conferire Otorgar Intraprendere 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 Emprender Difesa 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 timido cospicuo assimilare assimilare solenne famigerato perseguire perseguire sollievo alivio conferire otorgar intraprendere intraprendere difesa difesa assimilare assimilare assimilar solenne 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 famigerato famigerato notorio perseguire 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 perseguir sollievo alivio sollievo alivio conferire otorgar conferire otorgar intraprendere intraprendere emprender intraprendere emprender difesa defensa difesa defensa timido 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 cospicuo conspicuo cospicuo conspicuo assimilare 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 solenne solemne solemnne solemne solemne famigerato notorio famigerato notorio perseguire, perseguir, perseguire, perseguir, sottile, sutil, sottile, sutil, utilizzare, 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 convertire, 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 disprezare, despreciar, indulgere, complacer, indulgere, complacer, inmemorabile, inmemorial, inmemorabile, inmemorial, costruttivo, construttivo, costruttivo, construttivo, compensare, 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 compensar, incontrare, incontro, incontrare, incontro, tipico, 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 sottile, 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 utilizzare, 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 convertire, convertir, disprezzare, disprezzare, despreciar, indulgere, indulgere, complacer, immemorabile, immemorabile, immemorial, costruttivo, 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 compensare, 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 incontrare, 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 Tipico. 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 Sottile. Sutil. Sottile. Sutil. Utilizzare. Utilifar. Utilizzare. Utilifar. Convertire. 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 Convertir. Disprezare. Despreciar. Disprezare. Despreciar. Indulgere. Complacer. Indulgere. Complacer. Inmemorabile. Inmemorial. Immemorabile. Immemorial. Costruttivo. Construttivo. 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 Compensare. Compensar. Compensare. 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 Incontrare. Encuentro. Incontrare. Encuentro. Tipico. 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 Intenso. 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 Specializzarsi. Especializarse. Specializzarsi. Especializarse. Tradire. traizionar, tradire, traizionar, dominare, dominar, dominare, dominar, primitivo, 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 aviazione, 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 navigazione, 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 risorsa, recurso, recurso, temporaneo, temporal, temporaneo, temporal, paio, par, paio, par, intenso, intenso. Intenso, specializzarsi, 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 tradire, tradire, traizionar, dominare, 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 primitivo. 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 Aviazione. Aviazione. Aviación. Navigazione. Navigazione. Resursa. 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 Recurso. Temporaneo. Temporaneo. Temporal. Paio. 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 Intenso. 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 Tenso. Intenso. Intenso. Dominar, dominare, dominar. Primitivo, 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 primitivo. Aviazione, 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 aviazione. Navigazione, navegazione. Resursa, recurso, recurso. Temporaneo, temporal. Paio, par, paio. Par, agricoltura, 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 fastidio, molestia, fastidio, molestia. Crudeltà, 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 adempiere, cumplir. Adempiere, cumplir, creare, generar. Creare, generar. Assoluto, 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 assoluto. Rendere, hacer, rendere, hacer. Supplicare, supplicare, rogare, supplicare, rogare. Librarsi, remontarse, librarsi. Remontarse. Regolare, regolare, ajustar. Regolare, ajustar. Agricoltura. Agricoltura, agricoltura. Fastidio Fastidio Molestia Crudeltà Crudeltà Crueldà Adempiere Adempiere Cumplir Creare Creare Generare Assoluto Assoluto Rendere Rendere Hacer Supplicare Supplicare Rogare Librarse Librarse Remontarse Regolare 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 Ajustar Frustire Agricora Agricoltura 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 Fastidio Molestia Fastidio Molestia Crudeltà Crudeltà, crueldà, crudeltà, crueldà. Adempiere, cumplir, adempiere, cumplir. Creare, generar, creare, generar. Assoluto, absoluto, absoluto. Arrendere, hacer, arrendere, hacer. Supplicare, rogara, supplicare, rogara. Librarse, remontarse, librarse, remontarse. Regolare, ajustar, regolare, ajustar. Dissoluto, disoluto, disoluto. Dissoluto, disoluto. Rigoroso, estricto. Rigoroso, estricto. Negligenza, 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 negligenza. Beatitudine, felicidad, beatitudine. Felicidad. Antipatia, antipatia, antipatia. Antipatia, reazione, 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 reazione. Atmosfera, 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 atmosfera. Satellitare, satellite, satellite. Eccesso, exceso, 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 exceso. Ritardo, retrasar, ritardo, retrasar. Dissoluto, disoluto. Dissoluto, rigoroso, rigoroso. Estricto, negligenza, negligenza. Negligenza, beatitudine. Beatitudine. Felicidad. Antipatia, antipatia. Antipatia. Reazione, reazione. Reazione. Atmosfera, atmosfera. Atmosfera. Satellitare. Satellitare. Satellite. Eccesso. Eccesso. Exceso. Ritardo. Ritardo. Retrasar. Dissoluto. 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 Rigoroso. Estricto. Rigoroso. Estricto. Negligenza. Negligencia. Negligenza. Negligencia. Negligencia. Beatitudine. Felicidad. Beatitudine. Felicidad. Antipatia. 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 Reazione. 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 Atmosfera. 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 eccesso, exceso, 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 ritardo, retrasar, ritardo, retrasar, obbligo, obligación, obbligo, obligación, oracolo, oraculo, oracolo, oraculo, herede, heredero, herede, heredero, essenziale, essenzial, essenziale, essenzial, costante, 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 infinito, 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 infinito sterile esteril sterile esteril distinto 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 particolare especial particolare especial denso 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 obbligo obbligo obligación oráculo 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 herede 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 essenziale essenziale essenzial costante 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 infinito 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 sterile sterile esteril distinto distinto particolare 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 especial denso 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 obbligo obbligo obligación obbligo obligación oráculo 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 herede herede heredero herede heredero essenziale essenzial essenziale essenzial costante constante costante infinito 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 sterile esteril sterile esteril distinto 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 Particolare. Especial. Particolare. Especial. Denso. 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 Diplomazia. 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 Testimone. Testigo. Testimone. Testigo. Ambiguo. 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 Poppa. Toppa. Poppa. Toppa. Anarchia. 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 Scrutinio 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 Reputazione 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 Sperone Estimular Sperone Estimular Categoría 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 Destino Condenar Destino Condenar Diplomazia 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 Testimone Testigo Ambiguo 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 Poppa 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 Anarchia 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 Scrutinio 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 Reputazione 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 Sperone Sperone Stimular Categoría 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 Destino Destino Condenar Diplomazia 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 Testimone Testigo Testimone Testigo Ambiguo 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 Popa Topa Popa Topa Anarquía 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 Scrutinio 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 Reputazione Reputazione Reputación Reputazione Reputación Sperone Estimular Sperone Estimular Categoría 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 Destino Condenar Destino Condenar Uso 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 Instituzione Institución Utilidad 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 Paesaggio Paisaje Paisaggio Paisaje Posterità Posteridad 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 Prole Descendencia Prole Descendencia Travestimento Disfraz Travestimento Disfraz Congreso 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 Geometria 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 Soggiorno Morar Soggiorno Morar Uso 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 Istituzione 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 Institución Utilità Utilità Paisaggio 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 Paisaje Posterità Posterità Posteridad posteridad, prole, prole, descendencia, travestimento, travestimento, disfraz, congresso, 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 geometria, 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 soggiorno, soggiorno, morar, uso, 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 instituzione, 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 utilità, utilidad, utilità, utilidad, paisaggio, paisaje, paisaggio, paisaje, posterità, posteridad, posterità, posteridad, Prole Descendencia Travestimento Disfraz Congresso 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 Geometria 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 Soggiorno Morar Soggiorno Morar Expedizione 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 Orbita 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 Canale Canal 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 Profecía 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 Devastare Devastare Estrago Devastare Estrago Vivido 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 Rapporto Coito Rapporto Coito Arrogante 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 Contro Encontra Contro Encontra Nello stesso modo Igual Nello stesso modo Igual Espedizione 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 Expedizione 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 Orbita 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 Profecía. Devastare. Estrago. Vivido. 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 Rapporto. Rapporto. Coito. Arrogante. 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 Contro. Contro. Incontra. Nello stesso modo. Nello stesso modo. Igual. Expedizione. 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 Expedición. Orbita. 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 Canale. Canal. Canal. Canale. Canal. Profecía. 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 Devastare. Estrago. Devastare. Estrago. Vivido. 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 Rapporto. Coito. Rapporto. Coito. Arrogante. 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 Contro Encontra Contro Encontra Nello stesso modo Igual Nello stesso modo Igual Identificazione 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 Immaginario Impressionante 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 Ansioso Ansioso La zona Zona La zona Zona Si vergogna Avergonzado Si vergogna Avergonzado Assegnazione Assignazione Assegnazione Assignazione Brezza Brisa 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 Portare Traer Portare Traer Attenzione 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 Impressionante. Impressionante. Ansioso. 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 La zona. La zona. Zona. Si vergogna. Si vergogna. Avergonzado. Assegnazione. Assegnazione. Assignazione. Brezza. Brezza. Brisa. Portare. Portare. Traer. Attenzione. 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 Identificazione. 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 Immaginario. IMAGINARIO IMPRESSIONANTE ANSIOSO ANSIOSO LA ZONA SI VERGOGNA AVERGONZADO ASSEGNAZIONE ASSIGNAZION ASSIGNAZIONE ASSIGNAZION BREZZA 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 PORTARE PORTARE TRAER PORTARE TRAER ATTENZIONE ATTENZION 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 CELEBRARE CELEBRAR CELEBRARE CELEBRAR CERTO CIERTO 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 TRUFARE ENGAÑAR TRUFARE ENGAÑAR UNIVERSITA UNIVERSIDAD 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 DENUNCIA QUEJA DENUNCIA CADA COLEGAR CONECTAR COLEGARE CONECTAR CONTENER CONTENER CONTENEN CONVENIENTE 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 conversazione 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 costo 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 celebrare celebrare Celebrar. Certo. Certo. Cierto. Truffare. Truffare. Engagnar. Università. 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 Denuncia. Denuncia. Queja. Collegare. Collegare. Connectar. Contenere. Contenere. Contiene. Conveniente. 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 Conversazione. Conversazione. Conversation. Costo. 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 Celebrare. Celebrar. Celebrare. Celebrar. Certo. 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 Truffare. Engagnar. Truffare. Engagnar. Università. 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 Denuncia. Queja. Denuncia. Queja. Collegare. Conectar. Collegare. Conectar. Contenere. Contenere. Contiene. Contenere. Contiene. Conveniente. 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 conversazione conversazione costo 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 credito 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 ingannare ingannare ingannar decidere decidir decidere decidir partire salir partire salir dipendere depender depender depresso deprimido depresso deprimido scoprire descubrir scoprire descubrir discussion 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 doppio doble doppio doble dubbio duda dubbio duda credito credito ingannare credito ingannare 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 decidere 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 decidir partire partire salire salire dipendere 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 depresso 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 deprimido scoprire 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 descubrir discussion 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 doppio doppio dubbio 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 duda credito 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 ingannare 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 Engagnar Decidere Decidir Decidere Decidir Partire Salir Partire Salir Dipendere Depender Dipendere Depender Depresso Deprimido Depresso Deprimido Scoprire Descubrir Scoprire Descubrir Discusione Discusión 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 doppio, doble, doppio, doble dubbio, duda, dubbio, duda formazione scolastica, educación formazione scolastica, educación imbarazzato, desconcertado imbarazzato, desconcertado vuoto, vacio, vuoto, vacio abbastanza, suficiente abbastanza, suficiente pari, igual, pari, igual particolarmente, especialmente particolarmente, especialmente esattamente, exactamente esattamente, esattamente esaminare, examinar, esaminare examinar scusa, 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 fallimento, fracaso, fallimento, fracaso, formazione scolastica, formazione scolastica. educación, imbarazzato, imbarazzato, desconcertado, vuoto, vuoto, vacio, abbastanza, abbastanza. pari, pari, igual, particolarmente, particolarmente, especialmente, esattamente, exactamente, esaminare, esaminare, esaminar, scusa, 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 fallimento, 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 fracaso, formazione scolastica, educación, formazione scolastica, educación, imbarazzato, desconcertado, imbarazzato, desconcertado, vuoto, vacio, vuoto, vacio, abbastanza, suficiente, abbastanza, suficiente, pari, igual, pari, igual, particolarmente, esamparante, esame, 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 esame. esame, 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 esame. esame, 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 esame. Scusa Scusa Fallimento Fracaso Fallimento Fracaso Giusto Justa Giusto Justa Allacciare Sujetar Allacciare Sujetar Previsione Pronostico Previsione Pronostico Franco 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 Insetto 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 Anziché In lugar Anziché In lugar Far Far un piano Hacer un plan Far un piano Hacer un plan Assegurarsi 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 Ocupazione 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 Trigione Prisione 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 Giusto Giusto Justa Allacciare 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 Suggetar Suggetar Previsione Previsione Provisione Pronostico Franco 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 Insetto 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 Anziché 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 Hacer un plan Assegurarsi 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 Ocupazione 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 Trigione Trigione Prisione Giusta Giusto Giusta Allacciare Suggetar Allacciare Suggetar Previsione Pronostico Previsione Pronostico Franco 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 Insetto Insecto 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 Anziché En lugar Anziché En lugar Far un piano Hacer un plan Far un piano Far un piano Hacer un plan Assicurarsi Assegurarsi Assegurarsi Asssegurarsi Assegurarse Occupazione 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 Trigione Trigione Prisione Trigione Prisione Prision Secretario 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 silenzio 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 temperatura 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 commercio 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 verdura vegetal verdura vegetal allegro alegre allegro alegre stretto estrecho stretto estrecho ricorrere recurso ricorrere recurso situazione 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 diletto deleite diletto deleite segretario segretario silenzio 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 temperatura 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 commercio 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 verdura verdura vegetal allegro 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 stretto stretto estrecho ricorrere ricorrere recurso situazione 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 diletto iletto diletto del il Ignore di cranio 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 segretario, secretario, silenzio, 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 temperatura, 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 commercio, comercio, commercio, comercio, verdura, vegetal, verdura, vegetal, allegro, allegre, allegro, allegre, stretto, estrecho, stretto, stretto, ricorrere, recurso, ricorrere, recurso, situazione, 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 diletto, deleite, diletto, deleite, ammiraglio, almirante, ammiraglio, almirante, tesoro, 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 ammirazione, admirazione, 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 ascenso, asentir, ascenso, asentir, reddito, ingresos, reddito, ingresos, carburante, combustible, carburante, combustible, mobilia, mueble, mobilia, mueble, riparo, abrigo, riparo, abrigo, territorio, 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 imitazione, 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 ammiraglio, ammiraglio, almirante, tesoro, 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 admirazione, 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 ascenso, ascenso, asentir, reddito, reddito, ingresos, carburante, carburante, combustibile, mobilia, mobilia, mueble, reparo, reparo, abrigo, territorio, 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 imitazione, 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 ammiraglio, almirante, ammiraglio, almirante, tesoro, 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 admirazione, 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 ascenso, asentir, ascenso, asentir, reddito, ingresos, reddito, ingresos, carburante, combustibile, carburante, combustibile, immobiliare, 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 Imitazione, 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 alternativa, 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 alternativa. Fogliame, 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 prefazione, prefacio, prefazione. prefacio, dispetto, travesura, dispetto, travesura, partenza, salida, partenza, salida, superficie, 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 affare, negoziar, affare, negociar, essere in ritardo per, estar tarde para, essere in ritardo per, estar tarde para, ignoranza, ignorancia, ignoranza, ignorancia, popularità, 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 popularidad, alternativa, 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 fogliame, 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 prefazione, prefazione, prefacio, dispetto, dispetto, travesura, partenza, partenza, salida, superficie, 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 affare, affare, negociar, essere in ritardo per, essere in ritardo per, estar tarde para, ignoranza, ignoranza, ignorancia, popularità, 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 alternativa, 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 fogliame, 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 prefazione, prefazio, prefazione, prefazio dispetto, travesura, dispetto, travesura partenza, salida, partenza, salida superficie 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 affare, negoziar affare, negoziar essere in ritardo per estar tarde para essere in ritardo per estar tarde para ignoranza ignorancia ignoranza ignorancia popularità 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 popularidad merce mercancías merce mercancías predecessore predecesor predecesore predecesor hospitalità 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 Hospitalità, hospitalità, tratto, rasgo, tratto, rasgo, traditore, traidor, traditore, traidor, enigma, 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 conforto, consuelo. Conforto, consuelo, visione, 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 tradimento, traición, tradimento, traición, pascolo, pasto, pascolo, pasto, merce, merce. Mercanzías, predecessore, predecessore, predecesor, hospitalità, hospitalità, hospitalidad, tratto, tratto. Rasgo, traditore, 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 traidor, enigma, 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 enigma. Conforto, conforto, consuelo, visione, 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 tradimento, tradimento. Traición, pascolo, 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 pasto, merce, mercanzías. Merce, mercanzías. Predecessore, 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 predecessore. Hospitalità, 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 hospitalidad. Tratto, rasgo, tratto, rasgo. traditore, traidor, traditore, traidor enigma, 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 enigma conforto, consuelo, conforto, consuelo visione, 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 vision tradimento, traición, tradimento, traición pascolo, pasto, pascolo, pasto fama, renombre, fama, renombre nave, buque, nave buque, campione muestra, campione muestra, traccia, rastro, traccia rastro, sonno, suegno, sonno suegno raccogliere, coseccia raccogliere, coseccia tatto, tacto, tacto, tacto elemento, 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 elemento spasimo, angustia, spasimo, angustia difetto, faglia, difetto faglia fama fama renombre nave nave buche campione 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 muestra, traccia, traccia rastro, sonno sonno suegno raccogliere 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 coseccia tatto tatto tacto elemento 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 spasimo spasimo angustia difetto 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 faglia fama renombre fama renombre nave buche nave buche campione muestra campione muestra traccia rastro traccia rastro rastro sonno suegno sonno suegno raccogliere coseccia raccogliere coseccia roda stato tasto tasto eh pato tasto tasto elemento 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 spasimo angustia angustia spasimo angustia difetto falla difetto falla rivolta alboroto rivolta alboroto popolare gente popolare gente temperanza templanza temperanza templanza temperamento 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 Espansione Expansione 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 Intenzione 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 Producione Salida Producione Salida Occhiata Vistazo occhiata, vistazo, vena, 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 conclusione, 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 rivolta, rivolta, alboroto, popolare, popolare, gente, temperanza, temperanza, templanza, temperamento, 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 expansione, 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 intenzione, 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 produzione, produzione, salida, occhiata, occhiata, vistazo, vena, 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 conclusione, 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 rivolta, alboroto, rivolta, alboroto, popolare, gente, popolare, gente, temperanza, templanza, temperanza, templanza, temperamento, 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 expansione, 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 intenzione, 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 produzione salida produzione salida occhiata vistazo occhiata vistazo vena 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 conclusione conclusione pessimista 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 fantasticheria ensuegno miscela mezcla miscela mezcla lavoretto faena lavoretto faena esperto experto esperto experto rapimento ecstasis rapimento ecstasis pioniere pionero vendetta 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 venganza riposo reposo riposo reposo autore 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 pessimista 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 fantasticheria fantasticheria insuegno insuegno miscela miscela mezcla lavoretto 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 faena esperto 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 rapimento rapimento ecstasis ecstasis pioniere pioniere pionero vendetta vendetta venganza riposo riposo reposo autore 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 pessimista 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 fantasticheria insuegno fantasticheria insuegno miscela mezcla miscela mezcla lavoretto faena lavoretto faena esperto experto rapimento rapimento ecstasis rapimento ecstasis rapimento ecstasis pioniere pionero pioniere pionero vendetta venganza vendetta vendetta venganza riposo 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 autore autor autore publico publico audiencia publico audiencia trono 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 prospectiva panorama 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 espressione expresión espressione expresión sobborgo suburbio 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 proposta propuesta propuesta fase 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 assaporare condimento assaporare condimento estado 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 drenare desacue drenare desacue publico publico audiencia trono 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 prospettiva prospettiva panorama espressione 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 espression sobborgo sobborgo suburbio suburbio proposta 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 fase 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 assaporare assaporare condimento condimento stato stato estado drenare drenare desacue pubblico pubblico audiencia pubblico audiencia trono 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 prospettiva panorama prospettiva panorama espressione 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 proposta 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 fase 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 assaporare condimento assaporare condimento stato stato estado stato stato estado drenare desacue drenare desacue nazionalità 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 nazionalidad Entrata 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 Entrada Arrivo Llegada Arrivo Llegada In via di estinzione En peligro di extinzione In via di estinzione En peligro di extinzione Maggioranza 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 Regione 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 Testardo Obstinado Testardo Obstinado Parlamento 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 Juramento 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 Raro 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 Nacionalità Nacionalità Entrata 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 Arrivo Arrivo Llegada Llegada In via di estinzione In via di estinzione In via di estinzione In via di estinzione En peligro de extinzione Maggioranza Maggioranza Regione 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 Testardo Testardo Obstinado Regione Senza Signora Regione Regione NACIONALITÀ NACIONALIDAD NACIONALITÀ NACIONALIDAD ENTRATA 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 ENTRADA ARRIVO LLEGADA ARRIVO LLEGADA IN VIA DI EXTINCIONE EN PELIGRO DE EXTINCIÓN IN VIA DI EXTINCIÓN EN PELIGRO DE EXTINCIÓN MAGGIORANZA MAGYORÍA MAGGIORANZA MAGYORÍA REGIONE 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 REGION TESTARDO OBSTINADO TESTARDO OBSTINADO PARLAMENTO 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 JURAMENTO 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 RARO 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 enorme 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 caccia caffar caccia caffar pressione pression pressione pression Ghiacciaio. Glaciar. Ghiacciaio. Glaciar. Metropoli. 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 Prateria. Pravera. Pravera. Culla. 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 Incidente. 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 Incapacità. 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 Incapacità, compatto, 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 enorme, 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 caccia, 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 pressione, pressione. Giacciaio, glaciar, metropoli, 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 prateria, prateria, pradera, culla. Cuna, incidente, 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 incapacità, incapacità. Compatto, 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 enorme, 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 enorme. Caccia, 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 caccia metropoli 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 prateria pravera prateria pravera culla cuna culla cuna incidente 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 incapacità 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 Compatto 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 Elezione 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 Carità Caridad Carità Caridad Camino Tuvo de lampara Camino Tuvo de lampara Ministro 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 Aumentare Aumento Aumentare Aumento Riciclare Reciclar Reciclar Distanza Distanzia Distanza Distanzia Conservazione Almacenamiento Conservazione Almacenamiento Scena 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 Gest Gest Gesto Gesto Gest Gest Elezione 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 Carità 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 cammino cammino tubo dell'ampara ministro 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 aumentare aumentare aumento riciclare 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 distanza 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 conservazione conservazione almacenamiento scena scena escena gesto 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 elezione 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 carità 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 caridad camino tubo dell'ampara camino tubo dell'ampara ministro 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 aumentare aumento aumentare aumento riciclare reciclar riciclare reciclar distanza distanzia distanza distanzia conservazione almacenamiento conservazione almacenamiento scena escena scena escena gesto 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 al tempo a la vez al tempo a la vez diretto directo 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 conducta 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 aspecto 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 Colonia Almeno Comportamento Decaer Decadimento Decaer Stofa Paño Stofa Paño Emigrante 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 Al tempo Al tempo A la vez Diretto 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 Condutta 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 Aspetto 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 Colonia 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 Almeno Almeno Al menos Comportamento Comportamento Comportamiento Decadimento Decadimento Decaer Stofa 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 Paño Emigrante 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 Al tempo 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 aspecto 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 colonia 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 almeno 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 comportamento comportamiento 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 decadimento decaer decadimento decaer stofa paño stofa paño emigrante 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 filosofia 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 víctima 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 mil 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 millones armamento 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 kommun subito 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 uniformamento al final, alla fine, al final, informazione, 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 punto, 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 interazione, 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 colloquio, entrevista, filosofia, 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 vittima, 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 miliardo, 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 mil millones, armamento, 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 subito, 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 enseguida, alla fine, alla fine, al final, informazione, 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 punto, punto, interazione, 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 colloquio, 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 entrevista, filosofia, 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 vittima, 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 miliardo, mil millones, miliardo, mil millones armamento, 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 armamento súbito, enseguida, súbito, enseguida alla fine, al final, alla fine, al final informazione, información, informazione, información punto, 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 punto interazione, interacción, interazione, interacción colloquio, entrevista, colloquio, entrevista principalmente, principalmente, principalmente principalmente, guerra, guerra, guerra nativo, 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 nativo ne, ninguno, ne, ninguno obbedire, obedecer, obbedire, obedecer operare, funcionar, operare, funcionar operazione, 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 operazione pacco, paquete, pacco, paquete pietà, lastima, pietà, lastima produrre, produce, produrre, produce principalmente, principalmente principalmente, guerra, guerra guerra, nativo, nativo, nativo nativo, ne, ne ninguno, obbedire, obbedire, obbedire obbedire obbedecer, operare, operare operare operazione, pacco, pacco, pacco pacco, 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 paquete pietà, pietà, pietà lastima, produrre, produrre produce principalmente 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 guerra nativo né obbedire obbedire operare operare operazione operazione pacco paquete pietà lastima pietà lastima produrre produce produrre produce dimostrare probar dimostrare probar rapidamente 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 ridurre reducir ridurre reducir frigorifero, refrigerador, refrigerador, rifiuto, desperdicios, rifiuto, desperdicios, religioso, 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 richiedere, exigir, richiedere, exigir, risposta, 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 riutilizzo, reutilizar, riutilizzo, reutilizar, sicurezza, la seguridad, sicurezza, la seguridad, dimostrare, dimostrare, probar, rapidamente, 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 ridurre, ridurre, reducir, frigorifero, frigorifero, refrigerador, rifiuto, rifiuto, desperdicios, religioso, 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 richiedere, richiedere, exigir, risposta, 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 riutilizzo, riutilizzo, Reutilizar, sicurezza, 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 la seguridad, dimostrare, provar, dimostrare, probar, rapidamente, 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 ridurre, reducir, ridurre, reducir, frigorifero, refrigerador, frigorifero, Figorifero, refrigerador, rifiuto, desperdicios, rifiuto, desperdicios. Religioso, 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 religioso. Richiedere, exigir, richiedere, exigir. Risposta, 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 risposta. Riutilizzo, reutilizar, riutilizzo, reutilizar. Sicurezza, la seguridad. Sicurezza, la seguridad. Soddisfare, satisfacer. Soddisfare, satisfacer. Anziano, mayor. Anziano, mayor. Senso, sentido. Sentido, senso. Sentido. Servire, servir. Servire, servir. Acuto, agudo. Acuto, agudo. Giro, giro turistico. Turismo, giro turistico. Turismo. Sotrarre, sustraer. Sotrarre. Suggerire, suggerire. Suggerire, suggerire. Suggerire. Riposati. Descansar. Riposati. Descansar. Imposta. Impuesto. Imposta. Impuesto. Soddisfare. Soddisfare. Satisfacer. Anziano. Anziano. Mayor. Senso. Senso. Sentido. Servire. Servire. Servir. Acuto. Acuto. Agudo. Giro turistico. Giro turistico. Turismo. Sottrarre. Sottrarre. Sustraer. Suggerire. Suggerire. Suggerir. Riposati. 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 Descansar. Imposta. Imposta. Impuesto. Soddisfare. Satisfacer. Soddisfare. Satisfacer. Anziano. Mayor. Anziano. Mayor. Senso. Sentido. Senso. Sentido. Servire. Servir. Servire. Servir. Acuto. Agudo. Acuto. Agudo. Giro turistico. Turismo. Giro turistico. Turismo. Sottrarre. Sustraer. Sottrarre. Sustraer. Suggerire. Suggerir. Suggerire. Suggerir. Riposati. Riposati. Descansar. Riposati. Descansar. Imposta. Impuesto. Imposta. Impuesto. Giro. Excursion. Excursion. Giro. Excursion. I pantaloni. Pantalones. I pantaloni. Pantalones. Unione. Union. Unione. Union. Prezioso. Valioso. Prezioso. Valioso. Tempo libero. Ocio. Tempo libero. Ocio. Decoro. Propiedad. Decoro. Propiedad. Pianeta. Planeta. Pianeta. Planeta. Organizzazione. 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 Nominare. Nombrar. Nominare. Nombrar. Competere. Competir. Competere. Competir. Giro. Giro. Excursion. I pantaloni. I pantaloni. Pantalones. Unione. Unione. Union. Prezioso. Prezioso. Valioso. Tempo libero. Tempo libero. Ocio. Decoro. Decoro. Propiedad. Pianeta. Pianeta. Planeta. Planeta. Organizzazione. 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 Nominare. Nominare. Nombrar. Competere. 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 Competir. Giro. Excursion. Giro. Excursion. I pantaloni. I pantaloni. Pantalones. I pantaloni. Pantalones. Unione. Union. Union. Unione. Union. Prezioso. Valioso. Valioso. Prezioso. Valioso. Tempo libero. Ocio. Tempo libero. Ocio. Decoro. Proprietà. Decoro. Proprietà. Pianeta. Planeta. Pianeta. Planeta. Organizzazione. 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 Nominare. Nombrar. Nominare. Nombrar. Competere. Competir. Competere. Competir. Acusa Enjuiciamiento Acusa Enjuiciamiento Tortura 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 Diplomato Graduado Diplomato Graduado Física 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 Cottage Cabaña Cottage Cabaña Ricchezza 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 Senza Sin Senza Sin Abandono Abandonar Abandono Abandonar Acettare Aceptar Acettare Aceptar Dipendente Adicto Dipendente Adicto Acusa Acusa Enjuiciamiento Tortura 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 Diplomato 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 Física Física Cottage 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 Cabaña Ricchezza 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 Senza Senza Abandono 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 Accettare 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 Aceptar Dipendente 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 Adicto Acusa Enjuiciamiento Acusa Enjuiciamiento Tortura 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 Diplomato Graduato Diplomato Graduato Física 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 Cottage Cabaña Cottage Cabaña Ricchezza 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 Senza Sin Senza Sin Abandono Abandonar Abandono Abandonar Accettare Aceptar Accettare Aceptar Dipendente Addicto Dipendente Addicto Adolescenza Adolescencia Adolescenza Adolescencia Vantaggio Ventaja Ventaja Vantaggio Ventaja Pubblicizzare Annunziar Pubblicizzare Annunziar Consigliare Assessorar Consigliare Assessorar Analizzare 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 Annunciare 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 aiudar, socio, asociar, socio, asociar, attirare, attraer, attirare, attraer. Adolescenza. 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 Vantaggio. Vantaggio. Ventaja. Pubblicizzare. Pubblicizzare. Annunziar. Consigliare. Consigliare. Assessorar. Analizzare. Analizzar. Annunciare. Annunciare. Annunziar. Antico. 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 Asistere. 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 Ayudar. Socho. Socho. Asociar. Attirare. Attirare. Attraer. Adolescenza. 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 Vantaggio. Ventaja. Vantaggio. Ventaja. Pubblicizzare. Annunziar. Pubblicizzare. Annunziar. Consigliare Assessorar Consigliare Assessorar Analizzare Analifar Analizzare Analifar Annunciare Annunziar Annunciare Annunziar Antico Antiguo Antico Antiguo Asistere Ayudar Asistere Ayudar Socho Asociar Socho Asociar Adquirare Attraer Attirare Attraer Terribile Horrible Terribile Horrible Piegare Curva Piegare Curva Beneficiare Beneficio Beneficiare Beneficio Respiro Respirare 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 Respirar Capace Capaz Capace, Capaz, Confrontare, Comparar, Confrontare, Comparar, Complicato, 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 componente, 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 concentrarsi, concentrado, concentrarsi, concentrado, concetto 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 terribile terribile orribile piegare piegare curva beneficiare beneficiare beneficio respirare respirare respirar capace capace capaz confrontare confrontare comparar complicato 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 componente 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 concentrarsi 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 concetto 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 terribile orribile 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 piegare curva piegare curva beneficiare beneficio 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 respiro respirare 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 capace capaz capace Capaz Confrontare Comparar Confrontare Comparar Complicato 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 Componente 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 Concentrarsi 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 conformarsi, ajustarsi, conformarsi, ajustarsi, affrontare, confrontar, affrontare, confrontar, congratularsi con, felicitar, congratularsi con, felicitar, tenere conto, considerar, consultare, consultar, consultare, consultar, contatto, contacto, contatto, contatto, Ricapitolare Resumir Ricapitolare Resumir Contrasto Contraste Contrasto Contraste Convenienza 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 Condizione Condizione Conformarsi Conformarsi Ajustarse Affrontare Affrontare Confrontar Congratularsi con Congratularsi con Felicitar Tenere conto Tenere conto Considerar Consultare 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 Consultar Contatto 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 Ricapitolare Ricapitolare Resumir Contrasto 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 Contraste Contraste Convenienza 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 Condizione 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 ajustarsi, conformarsi, ajustarsi, afrontare, confrontar, afrontare, confrontar, congratularsi con, felicitar, congratularsi con, felicitar, tenere conto, considerar, tenere conto, considerar, consultare, consultar, consultare, consultar, contatto, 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 ricapitolare, resumir, ricapitolare, resumir, contrasto, contraste, contrasto, contraste, convenienza, conveniencia, convenienza, conveniencia, cooperare, cooperar, cooperare, cooperar, predire, predecir, predire, predecir, cooperazione, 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 creatura, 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 colpetto, palmadita, colpetto, palmadita, debito, deuda, debito, deuda, declino, disminución, declino, disminución, decorare, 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 decorar, diminuire, disminución, diminuire, disminución, consegnare, entregar, consegnare, entregar, cooperare, cooperare, cooperar, predire, predire, predecir, cooperazione, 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 creatura, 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 colpetto, colpetto, palmadita, debito, debito, deuda, declino, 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 disminución, decorare, decorare, decorar, diminuire, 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 disminución, consegnare, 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 entregar, cooperare, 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 cooperar, predire, predecir, predire, predecir, predecir, cooperazione, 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 creatura, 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 colpetto, Palmadita Colpetto Palmadita Débito Deuda Deuda Declino Disminucion Declino Disminucion Decorare Decorar Decorare Decorar Diminuire Disminucion Disminuire Disminucion Conseñare Entregar Conseñare Entregar Describere Describir Describere Describir Tartufo Nimiedad Tartufo Nimiedad Comunismo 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 Marrea Marea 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 sermon? presagio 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 diàmetro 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 adversità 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 descrivere descrivere describir tartufo tartufo nimedà comunismo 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 marea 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 espectacolo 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 statua statua sermone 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 presagio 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 diàmetro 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 Adversità Adversità Adversidad Descrivere Describir Descrivere Describir Tartufo Nimedad Tartufo Nimedad Comunismo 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 Marea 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 Espectáculo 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 Statua Sermone Presagio Diametro Adversità Laccio Trampa Soddisfazione Satisfazione Satisfazione Tenuta Inmuebles Tenuta Inmuebles Oratore Orador Oratore Orador Salvare Rescate Salvare Rescate Prato Prado Prato Prado Carenza Escasez Carenza Escasez Disillusione Desilusión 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 Decreto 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 Rischio Peligro Rischio Peligro Laccio Laccio Trampa Soddisfazione Soddisfazione Satisfazione Satisfazione Tenuta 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 Inmuebles Oratore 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 Orador Salvare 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 Rescate Prato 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 Prado Carenza Carenza Escasez Disillusione Disillusione Decreto Desilusione Decreto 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 Rischio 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 Peligro Lacho Trampa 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 salvare, rescate, salvare, rescate prato, prado, prato, prado carenza, escasez, carenza, escasez disillusione, desilusione, desilusione decreto, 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 decreto rischio, peligro, rischio, peligro modello, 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 modello fluido, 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 fluido discepolo, discipulo, discepolo, discipulo máxima, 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 máxima migliaia di, miles de, migliaia di milles de, dramaturgo, dramaturgo, dramaturgo dramaturgo, tregua, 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 tregua publicare, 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 publicar inspirazione, inspirazione, inspirazione inspirazione, attrito, fricción, attrito fricción, modello, modello, modello modello, fluido, fluido, fluido discepolo, discipulo, discipulo, discipulo massima, massima, máxima, migliaia di, migliaia di milles de, dramaturgo, dramaturgo dramaturgo, dramaturgo, tregua, tregua tregua, publicare, publicare, publicare publicar, inspirazione, inspirazione inspirazione, attrito, attrito fricción, modello, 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 modello fluido, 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 fluido discepolo, discípulo, discípulo máxima, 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 máxima migliaia di, miles de, migliaia di, miles de drammaturgo, dramaturgo, dramaturgo, dramaturgo tregua, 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 tregua pubblicare, pubblicar, pubblicare, pubblicar inspirazione, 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 attrito, fricción, attrito, fricción, digestione, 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 versetto, verso. Versetto, verso, consiglio, consejo, consiglio, consejo, gettone, simbolico, gettone, simbolico, valore, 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 transizione, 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 pausa, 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 silenzioso, silenzio, silenzioso, silenzio. Pagano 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 Conferenza Conferencia Conferenza Conferencia Di Gestione Di Gestione Digestión Versetto Versetto Verso Consiglio Consiglio Consejo Gettone Gettone Simbolico Valore Valore Valor Transizione Transizione Transición Pausa Pausa Silenzioso Silenzioso Silenzio Pagano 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 Conferenza Conferenza Conferencia Digestione Digestión Digestione Digestión Versetto Verso Versetto Verso Consiglio Consejo Consiglio Consejo Gettone Simbolico Gettone Simbolico Valore Valor Valore Valor Transizione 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 Transición Pausa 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 Silenzioso Silencio Silenzioso Silencio Pagano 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 Conferenza Conferenzia Conferenza Conferenzia Di valore Valor Di valore Valor Accesso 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 Acceso Accesso Accesso Acompañare Acompañar Acompañare Acompañar Eretico Ereje Eretico Hereje Orientamento Orientación Orientamento Orientazione Obstacolo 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 Scusarsi Pedir disculpas Scusarsi Pedir disculpas Apello Apelazione Apello Apelazione Bruto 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 Legname Madera Legname Madera Di valore Di valore Valor Accesso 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 Accompañare Accompañare Accompañar Eretico Eretico Herege Orientamento Orientamento Orientación Obstacolo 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 Scusarsi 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 Pedir disculpas Apello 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 Apelazione Bruto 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 Legname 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 Madera Di valore Valor Di valore Valor Valor Accesso Acceso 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 Accompagnare Acompañare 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 Heretico Herege Heretico Herege Orientamento Orientación Orientamento Orientación Obstacolo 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 Scusarsi Pedir disculpas Scusarsi Pedir disculpas Apello Apelación Apello Apelación Bruto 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 Leñame Madera Leñame Madera Maestad Majestad Maestad Majestad Capolavoro Obra maestra Estatura Capolavoro Obra maestra Estatura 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 Asumere Asumir Asumere Asumir Astronauta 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 Storta Retorta Storta Retorta Storta Retorta Conseguenza Consecuencia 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 politica anniversario punto di vista maestà maestà capolavoro capolavoro obra maestra estatura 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 asumere asumere asumir astronauta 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 storta storta retorta conseguenza conseguenza politica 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 anniversario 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 punto di vista punto di vista punto di vista maestà maestà majestà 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 capolavoro obra maestra capolavoro obra maestra estatura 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 asumere asumir asumere asumir astronauta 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 Politica Anniversario Punto di vista Testimonianza Testimonianza Testimonio Porto Refugio Porto Refugio Soluzione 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 A disposizione Disponible A disposizione Disponible Premio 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 Razza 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 Scomodo Torpe Scomodo Torpe Barriera Barrera Barriera Barrera Comportarsi Comportarse Comportarsi Comportarse Carne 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 Testimonianza Testimonianza Testimonio Porto Porto Refugio Soluzione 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 A disposizione A disposizione Disponible Premio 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 Razza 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 Scomodo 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 Torpe Barriera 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 Barrera Comportarsi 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 Carne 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 Testimonianza Testimonio Testimonianza Testimonio Testimonio Porto Porto. Refugio. Porto. Refugio. Soluzione. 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 A disposizione. Disponibile. A disposizione. Disponibile. Premio. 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 Razza. Raza. Razza. Raza. Scomodo. Torpe. Scomodo. Torpe. Barriera. Barrera. Barriera. Barrera. Comportarsi Carne Ricerca Investigazione Destinazione Destino Destinazione Destino Sviluppare Desarrollar Sviluppare Desarrollar Diligente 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 Dividere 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 Dovere Deber Dovere Deber Desideroso Ansioso Desideroso Ansioso Economico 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 Emergenza Emergenzia Emergenza Emergenzia Impiegare Emplear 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 Ricerca Ricerca Investigación Investigación Destinación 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 Destino Sviluppare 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 Desarrollar Diligente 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 Dividere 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 Dovere Dover Desideroso Desideroso Ansioso Economico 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 Emergenza Emergenza Emergencia Impegare Impegare Emplear Ricerca Investigación Ricerca Investigación Destinazione Destino Destinazione Destino Sviluppare Desarrollar Sviluppare Desarrollar Diligente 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 Dividere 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 Dividir Dovere Deber Dovere Deber Desideroso Ansioso Desideroso Ansioso Economico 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 Emergenza Emergenzia Emergenza Emergenzia Impiegare Emplear Impiegare Emplear Abilitare Abilitar Abilitare Abilitar Incoraggiare Animar Incoraggiare Animar Nemico Enemigo Nemico Enemigo Ambiente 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 Cancellare Borrar Cancellare Borrar Mostra Exposición Mostra Exposición Spiegare Explique Spiegare Explique Explorare Explorar Explorare Explorar Extinto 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 Affascinare Fascinar Affascinare Fascinar Abilitare Abilitare Abilitar Incoraggiare Animar Nemico Enemigo Ambiente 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 Cancellare Cancellare Borrar Mostra Mostra Exposición Spiegare Spiegare Explique Explorare Explorare Explorar Extinto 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 Affascinare Affascinare Fascinar Abilitare Abilitar Abilitare Abilitar Incoraggiare Animar Incoraggiare Animar Nemico Enemigo Nemico Enemigo Ambiente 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 Cancellare Borrar Cancellare Borrar Mostra Exposición Mostra Exposición Spiegare Explique Spiegare Explique Explorare Explorar Explorare Explorar Explora Instinto Extinto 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 Explorabilità Explorio Affascinare Fascinar Fascinar Afascinare Fascinar Explorio Feroce Feroz Feroce Feroz Explora Imag Championship figura, figura, influenza, gripe, influenza, gripe, generoso, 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 fretta, prisa, fretta, prisa, immaginazione, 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 immediato, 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 includere, incluir, includere, incluir, incredibile, increíble, incredibile, increíble, indipendente, independiente, indipendente, independiente, feroce, feroce, feroz, figura, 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 influenza, influenza, gripe, generoso, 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 fretta, fretta, prisa, immaginazione, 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 immediato, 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 Inmediato. Includere. Includere. Incluir. Incredibile. Incredibile. Increibile. Indipendente. Indipendente. Indipendiente. Feroce. Feroz. Feroce. Feroz. Figura. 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 Influenza. Gripe. Influenza. Gripe. Generoso. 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 Fretta. Prisa. Fretta. Prisa. Immaginazione. Immaginazione. Immediato. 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 includere, incluir, includere, incluir incredibile, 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 incredibile independente, independiente, independiente independiente, industria, industria industria, industria infantile, infantil infantile, infantil far sapere, informar far sapere, informar istruzione, instruzione, instruzione insulto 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 avere intenzione intentar avere intenzione intentar interpretare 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 interpretar invito invitación invito invitación irritare irritar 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 necessario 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 industria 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 infantil infantile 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 far sapere far sapere far sapere informar informar istruzione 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 insulto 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 avere intenzione avere intenzione intentare interpretare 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 interpretar invito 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 invitación irritare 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 Irritar Necesario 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 Industria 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 Infantile Infantil Infantile Infantil Far sapere Informar Far sapere Informar Instruzione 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 Insulto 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 Avere Intenzione Intentar Avere Intenzione Intentar Interpretare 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 Interpretar Invito Invitazione Invito Invitazione Irritare Irritar Irritare Irritar Necessario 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 Quartiere Barrio Quartiere Barrio Estraripamento Rebosar Estraripamento Rebosar Colpa Culpa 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 Scopo Objetivo Scopo Objetivo Humanità Humanidad Humanità Humanidad Chimica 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 Legame Enlace Providenza Providenzia Providenza Providenzia Quartiere Quartiere Barrio Straripamento Straripamento Rebosar Colpa Culpa Culpa Scopo Scopo Objetivo Humanidad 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 Chimica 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 Proposizione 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 Miniatura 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 Legame Legame Enlace Providenza Providenza Providenzia Providenzia Quartiere Barrio Quartiere Barrio Estraripamento Rebosar Estraripamento Rebosar Colpa Culpa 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 Scopo Objetivo Scopo Objetivo Humanità Humanidad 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 Miniatura Legame Providenza Providenza Providenzia Compassione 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 Dominio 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 Angoscia Angustia Angoscia Angustia Servizio Structura Instalaciones Servizio Structura Instalaciones Higiene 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 Conspirazione Conspiración Conspirazione Conspiración Conformità Conformidad Conformità Conformidad Autorizzazione Permiso Autorizzazione Permiso Persuadere Persuadir Persuadere Persuadir Dovuto Devuto Devido Devido Compassione Compassione Compassion Dominio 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 Angoscia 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 Angustia Servizio Structura Servizio Structura Instalaciones Instalaciones Higiene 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 Conformidad Conformidad Autorizzazione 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 Permiso Persuadere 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 Persuadir Devuto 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 Debido Compassione Compassion Compassione Compassion Dominio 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 Angoscia Angostia Angoscia Angostia Servizio Structura Instalaciones Servizio Structura Instalaciones Higiene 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 Cospirazione Conspirazione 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 Conformità Conformidad Conformità Conformidad Autorizzazione Permiso Permiso Persuadere Persuadir Persuadere Persuadir Dovuto Devido Devuto Devido Profession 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 Proporre Proponer Proporre Proponer Proteggere Protegger Proteggere Protegger Dannoso Perjudicial Dannoso Perjudicial Duro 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 Gamma Distancia Gamma Distancia Re Re Come 了 Re Re En El Re Re In Re S Re He Sh Re rimanere, permanecer, ricordare, ricordar, ricordare, ricordar, garanzia, garantia, garanzia, garantia, professione, professione. Profesione, proporre, proporre, proponer, protagere, protagere, proteger, danoso, danoso. Perjudicial, duro, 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 gamma, gamma. Distanzia, raccomandare, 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 rimanere, rimanere. Permanecer, ricordare, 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 ricordar, garanzia, garanzia, garantia. Professione, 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 professione. Proporre, proponer, proporre, proponer. Proteggere, protegger, proteggere, protegger. danoso, perjudicial, danoso, perjudicial, duro, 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 gamma, distancia, gamma, distancia. raccomandare, recomendar, raccomandare, recomendar, rimanere, permanecer, rimanere, permanecer, ricordare, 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 ricordar. Garanzia, garantia, garantia, garantia. Identico, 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 identico. Identificare, identificar, identificare, identificar. Expandere, expandir, expandere, expandir. Habitare, habitar, habitar. Inspirare, inspirar, inspirare, inspirar. Germe, germen, germe, germen. Gravità, gravedad. Gravità, gravedad. Galleggiante, flottador. Galleggiante, flottador. Interesse, motivo. Interagire, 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 interattuar. Identico, identico. Identificare, identificare, identificare. Identificar, espandere, expandere. Expandir, habitare, habitare. Habitar, ispirare. Ispirare, inspirare. Inspirar, germe, germe. Germen, gravità. Gravità, gravità. Gravità, galleggiante. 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 Flottador, interesse. Interesse. Motivo, interagire, interagire. Interagire, sparks. Interagire. Interagire. Identificare. Identificare. Identificar. expandere, expandir, expandere, expandir abitare, habitar, abitare, habitar ispirare, inspirar, ispirare, inspirar germe, germen, germe, germen gravità, gravedad, gravità, gravedad galleggiante, flottador, galleggiante, flottador interesse, motivo, interesse, motivo interagire, interattuar, interagire, interattuar sgridare, regagno, sgridare, regagno imitare, imitar, imitare, imitar fedele, fiel, fedele, fiel vertiginoso, mareado, vertiginoso mareado siccità sequia siccità sequia nervo nervio nervo nervio voga voga moda voga moda dittatore dictador dittatore dictador disturbo trastorno disturbo trastorno cancro cancro cancer cancro cancer sgridare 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 regagno imitare imitare imitar fedele fedele fiel vertiginoso vertiginoso mareado siccità siccità sequia nervo nervo nervio nervio voga voga moda dittatore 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 dictador disturbo disturbo trastorno cancro cancro cancer sgridare regagno sgridare regagno imitare imitar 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 fedele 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 vertiginoso mareado vertiginoso mareado vertiginoso mareado siccità sequia siccità, secchia, nervo, nervio, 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 voga, moda, voga, moda, dittatore, diktador, diktatore, diktador, disturbo, trastorno, disturbo, trastorno, cancro, cancer, cancro, cancer, legislazione, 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 simetria, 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 antiquità, antigüedad, antiquità, antigüedad, piegato, doblado, dispositivo, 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 contagio, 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 satira, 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 sensibile, sensato, sensibile, sensato, garantire, asagurar, garantire, asagurar, tintura, colorante, tintura, colorante, legislazione, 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 simetria, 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 antichità, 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 antigüedad, piegato, piegato, Doblato, dispositivo, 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 contagio, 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 satire, satire. Satire, sensibile, sensibile, sensato, garantire, garantire, assagurar, tintura, tintura, colorante, legislazione. Legislazione, legislazione, legislazione. Simetría, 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 simetría. Antiquità, Antigüedad, Antiquità, Antigüedad. Piegato, Doblado, Piegato, Doblado. Dispositivo, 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 Dispositivo. Contagio, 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 Contagio. Sátira, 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 Sátira. Sensibile, Sensato, Sensibile, Sensato. Garantire, Asagurar, Garantire, Asagurar. Tintura, Colorante, Tintura, Colorante. Abusivamente, Orgulloso, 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 Orgulloso. Trimestre, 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 Trimestre. Ripetere, Repetir, Ripetere, Repetir. Soffrire, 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 Circondare, Rodear, Circondare, Rodear. Terapia, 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 Perciò, Porlo tanto, Perciò, Porlo tanto, Trasferimento, Transferir, Trasferimento, Transferir. Trasporto, Transporte, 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 Abusivamente, Abusivamente. Illegalmente, Orgulloso, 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 Orgulloso. Trimestre, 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 Ripetere, Ripetere. Trimestre, Repetire, Soffrire, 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 Circondare, Circondare, Rodear, Terapia, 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 Perciò, Perciò, Porlo tanto, Trasferimento, Trasferimento, Transferir, Trasporto, Trasporto, Transporte, Abusivamente, Abusivamente, Illegalmente, Abusivamente, Illegalmente. Orgoglioso, Orgulloso, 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 Orgulloso. Trimestre Ripetere Soffrire Circondare Rodear Circondare Rodear Terapia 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 Perciò Porlo tanto Perciò Porlo tanto Trasferimento Transferir Transferimento Transferir Trasporto Transporte Trasporto Transporte Trattare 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 Trionfo Triunfo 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 Unico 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 Difuso Extendido Ferita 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 Erida Importa Importar Importa Importar Significa Significa Scеш Trattare. Trattare. Trattar. Trionfo. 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 Unico. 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 Salvo che. Salvo che. A no ser che. Benessere. Benessere. Bienestar. Molto diffuso. Molto diffuso. Extendido. Ferita. Ferita. E rida. Importa. Importa. Importar. Significare. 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 Media. Medicina. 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 Trattare. Trattar. Trattare. Trattar. Triunfo. Trionfo. Triunfo. Triunfo. Único. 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 Salvo che, a no ser che, a no ser che, benessere, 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 molto difuso, extendido, molto difuso, extendido. Ferita, erida, ferita, erida. Importa, importar, importa, importar. Significare, media, significare, media. Medicina, medicina, medicina. Medicina. Ufficiale. Oficial. Ufficiale. Oficial. Opinione. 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 Proprio. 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 Periodo. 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 Condanna. Frase. Frase. Condanna. Frase. Frase. Sólido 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 Così Así Così Así Parecchi Varios Parecchi Varios Vehicolo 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 Condividere Compartir Condividere Compartir Ufficiale Ufficiale Oficial Opinione Opinione Opinion Proprio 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 Periodo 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 Condanna Frase Condanna Frase Frase Sólido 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 Così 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 Parecchi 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 Varios Vehicolo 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 Condividere Condividere Compartir Compartir Ufficiale Oficial Oficial Ufficiale Oficial Oficial Opinione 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 Proprio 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 Periodo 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 condanna frase frase condanna frase frase solido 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 così ah sì così parecchi varios parecchi varios veicolo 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 condividere compartir condividere compartir mensola estante mensola estante peggiorare empeorar peggiorare empeorar culto rendir culto culto rendir culto diapositiva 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 dolorido, suono, sonar, suono, sonar, parlare, hablar, parlare, hablar, speciale, especial, mensola, mensola, estante, peggiorare, peggiorare, empeorar, culto, culto, rendir culto, diapositiva, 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 risolvere, risolvere, risolver, presto, presto, pronto, dolorante, dolorante, dolorido, suono, suono, sonar, parlare, parlare, hablar, speciale, special, mensola, estante, mensola, estante, peggiorare, empeorar, peggiorare, empeorar, culto, rendir culto, culto, rendir culto, diapositiva, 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 risolvere, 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 risolver presto, pronto, presto, pronto dolorante dolorido dolorante dolorido suono sonar suono sonar parlare hablar parlare hablar speciale especial speciale especial trascorrere gastar trascorrere gastar censura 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 indennità tolerancia indennità tolerancia campagna campana campagna campana apparato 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 mestiere arte mestiere arte strumento implementar strumento implementar catastrofe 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 quartiere distrito quartiere distrito direzione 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 trascorrere trascorrere gastar censura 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 indennità indennità tolerancia tolerancia campagna campagna campana apparato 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 mestiere mestiere arte arte strumento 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 implementar catastrofe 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 quartiere quartiere distrito distrito direzione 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 dirección dirección trascorrere gastar trascorrere gastar censura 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 indennità indennità tolerancia indennità tolerancia indennità campagna campana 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 aparato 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 Mestiere Arte Mestiere Arte Strumento Implementar Strumento Implementar Catastrofe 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 Quartiere Distrito Quartiere Distrito Direzione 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 Limite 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 Rinviare Posponer Rinviare Posponer Permesso Permiso Permesso Permiso Esagerare Exagerare Equipaggiare Equipar Equipaggiare Equipar Ornamento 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 Progredire Progredire, avanzar, progredire, avanzar, imbarcarsi, embarcarsi, embarcarse, fiorire, florecer, fiorire, florecer, privare, privar, privare, privar. Limite, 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 rinviare, rinviare, posponer, permesso, permesso, permiso, esagerare, esagerare. Equipaggiare, equipaggiare, equipar, ornamento, ornamento, ornamento. Progredire, progredire, avanzar, imbarcarsi, imbarcarsi, embarcarse, fiorire, fiorire, florecer, privare, privare. Limite, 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 rinviare, posponer. Rimite, limite, limite, rinviare, posponer. Permesso, permiso, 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 permiso. Esagerare, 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 equipaggiare, equipar. Esagerare, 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 equipaggiare, equipaggiare, equipar. Ornamento Progredire Avanzar Embarcarse Embarcarse Fiorire Florescer Fiorire Florescer Privare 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 Derivare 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 Repubblica Repubblica Repubblica, Repubblica, Rallegrarsi, Allegrarsi, Rallegrarsi, Allegrarsi, Nutrire, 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 Chiedere informazioni, Preguntar, Chiedere informazioni, Preguntar, Accertare, Cerziorarse, Accertare, Cerziorarse, Giurare, Jurar, Giurare, Jurar, Maraviglia, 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 Peculiarità, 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 Riflettere, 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 Riflejar, Derivare, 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 Repubblica, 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 Rallegrarsi, Rallegrarsi, Allegrarsi, Nutrire, Nutrire, Nutrir, Chiedere informazioni, Chiedere informazioni, Preguntar, Accertare, Accertare, Cerziorarse, Giurare, Giurare, Jurare, Jurare, Jurar, Maraviglia, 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 Peculiarità, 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 Peculiaridad, Riflettere, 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 Allegrarsi. Nutrire. Nutrir. Nutrire. Nutrir. Chiedere informazioni. Preguntar. Chiedere informazioni. Preguntar. Accertare. Ferfiorarsi. Accertare. Cerciorarsi. Jurare. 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 Meravilla. Maravilla. Meravilla. Maravilla. Peculiarità. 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 riflettere, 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 salire, ascender, salire, ascender, scendere, descender, scendere, descender, citare, menzionar, citare, menzionar, citazione, citare, predicare, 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 andare in pensione, ritirarsi, andare in pensione, ritirarsi, condannare, condenar, condannare, condenar, lode, alabanza, lode, alabanza, meritare, merecer, meritare, merecer, aggiunta, addizione, aggiunta, addizione, salire, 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 ascender, scendere, scendere, descender, citare, citare, menzionar, citazione, citazione, citare, predicare, predicare, predicar, andare in pensione, andare in pensione, ritirarsi, condannare, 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 lode, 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 alabanza, meritare, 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 merecer, aggiunta, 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 addizione, salire, ascender, salire, ascender, scendere, descender, scendere, descender, citare, citare, menzionar, citare, menzionar, citare, menzionar, citazione, citare, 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 predicare, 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 Andare in pensione Retirarsi Condannare Condannare Condenar Lode Alavanza Lode Alavanza Meritare Merecer Meritare Merecer Aggiunta Addizione Addizione Correspondere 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 Ricordarsi Recordar Ricordarsi Recordar Agitare Remover Agitare Remover Sfruttare Explotar Sfruttare Explotar Contraddiri Contraddire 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 Contraddicir Approccio Enfoque Approccio Enfoque Emancipare Emanzipar Emancipare Emanzipar Classificare Classificar Classificare Classificar Appassire Marcitar Appassire Marcitar Stupire Assombrar Stupire Assombrar Corrispondere Corrispondere Corrisponder Ricordarsi Ricordarsi Ricordar Agitare Agitare Remover Sfruttare Sfruttare Explotar Contraddire Contraddire Contradicir Approccio Approccio Enfoque Emanzipare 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 Assombrar Corrispondere Corresponder Corrispondere Corresponder Ricordarsi Recordar Ricordarsi Recordar Agitare Remover Sfruttare Explotar Contradire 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 Contradicir Approcio Enfoque Emancipare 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 Classificare Classificar Classificare Classificar appassire, marchitar, appassire, marchitar stupire, asombrar, stupire, asombrar, commettere, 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 richiesta, reclamación, richiesta, reclamación, isolare, aislar, isolare, aislar, animare, animar, animar, applicare, applicar, applicare, applicar, deludere, decepcionar, deludere, decepcionar, trasgressione, pecado, trasgressione, pecado, permettersi, permitirse, permettersi, permitirse, tradurre, traducir, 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 incantare, incantar, incantare, incantar, commettere, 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 commeter, a richiesta, a richiesta, reclamación, isolare, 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 aislar, animare, animare, animar, applicare, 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 applicar, deludere, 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 decepcionar, trasgressione, trasgressione, pecado, permettersi, permettersi, permitirse, tradurre, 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 traducir, incantare, incantare, encantare, commettere, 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 commeter, a richiesta, reclamación, richiesta reclamazione isolare aislar isolare aislar animare animar animare animar applicare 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 deludere decepcionare deludere decepcionare trasgressione peccato trasgressione peccato permettersi permitirse permettersi permitirse tradur traducir tradur traducir incantare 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 malizia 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 suicidio suicidio, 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 adatto, adecuado, adatto, adecuado, vento, viento, vento, viento, dichiarazione, declarazione, dichiarazione, declarazione, transformare, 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 telescopio, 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 estasi, ecstasis, estasi, ecstasis, esporre, exponer, exponer, penetrare, penetrar, penetrare, penetrar, malizia, malizia, suicidio, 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 adatto, adatto, adecuado, vento, vento, viento, dichiarazione, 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 declarazione, trasformare, trasformare, transformare, transformar, telescopio, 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 estasi, estasi, ecstasis, ecstasis, esporre, esporre, exponer, penetrare, penetrare, penetrar, malizia, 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 suicidio, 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 adatto, adecuado, adatto, adecuado, Vento Viento Vento Viento Dichiarazione Declarazione Dichiarazione Declarazione Trasformare Transformar Trasformare Transformar Telescopio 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 Éstasi Éxtasis Éstasi Éxtasis Esporre Exponer Esporre Exponer Penetrare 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 Confinare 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 francobollo, sello, francobollo, sello, implicare, implicar, implicare, implicar, determinare, determinar, determinare, determinar, tomba, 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 ipotesi, ipotesis, ipotesi, ipotesis, vertice, cumbre, indicare, indicar, indicar, confinare, confinare. confinar, persona, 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 estratto, estratto, extraer, francobollo, francobollo, sello, implicare, implicare, implicar, determinare, determinare, determinar, tomba, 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 ipotesi, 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 ipotesis, vertice, vertice, cumbre, indicare, indicare, indicar, confinare, confinar, confinare, confinar, confinar, persona, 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 estratto, extraer, estratto, extraer, francobollo, sello, francobollo, sello, francobollo, sello, francobollo, sello, implicare, implicar, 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 determinare, Determinar Determinare Determinar Tomba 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 Hipotesi Hipotesis Hipotesi Hipotesis Vertice Cumbre Vertice Cumbre Indicare Indicar Indicare Indicar Sud Sur Sud Sur Forare Attravesar Forare Attravesar Terrore Pavor Terrore Pavor Spesso A menudo Spesso A menudo La noia Aburrimiento Aburrimiento La noia Aburrimiento Sustanza Sustancia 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 Credo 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 Procedura Procedimiento Procedura Procedimiento Tessile textil, tessile, textil, organo, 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 sud, sud, sur, forare, forare, attraversare, terrore, terrore, pavor, spesso, spesso, a menudo, la noia, la noia, aburrimiento, sostanza, sostanza, sustancia, credo, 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 procedura, procedura, procedimiento, tessile, tessile, textil, organo, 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 sud, sur, sud, sur, forare, attravesar, forare, attravesar, terrore, pavor, terrore, pavor, spesso, a menudo, spesso, a menudo, la noia, aburrimiento, la noia, aburrimiento, sustanza, sustancia, sustanza, sustancia, sustancia, credo, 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 procedura, procedimiento, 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 tessile, textil, tessile, textil, organo, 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 raggio, rayo, raggio, rayo, statistica, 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 bozza, borrador, bozza, borrador, sputare, escupir, sputare, escupir, adottivo, fomentar, adottivo, fomentar, fatica, trabajo penoso, fatica, trabajo penoso, prolungare, prolongar, prolongare, prolongar, pasado, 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 brevetto, patentar, brevetto, patentar, viso, rostro, viso, rostro, raggio, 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 RAIO, STATISTICA, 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 BOZZA, BOZZA, borrador, sputare, sputare, scupir, adottivo, adottivo, fomentar, fatica, fatica, Trabajo penoso, prolungare, prolungare, prolungar, passato, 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 brevetto, brevetto, patentar, viso, viso, rostro, raggio, rayo, raggio, rayo, statistica, estadística, statistica, estadística, bozza, borrador, bozza, borrador, sputare, scupir, sputare, scupir, adottivo, fomentar, adottivo, fomentar, fatica, trabajo penoso, fatica, trabajo penoso, prolungare, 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 prolungar, passato, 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 brevetto, patentar, brevetto, patentar, viso rostro viso rostro impulso pulso impulso pulso sillabare deletrear sillabare deletrear respingere despedir respingere despedir incontro partido incontro partido disturbare molestar disturbare molestar assicurazione seguro pendenza inclinación pendenza inclinación qualche volta algunas veces qualche volta algunas veces languire languidecer languire languidecer illustrare illustrar illustrare illustrar impulso impulso pulso sillabare sillabare deletrear respingere respingere despedir incontro incontro partido disturbare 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 molestar assicurazione assicurazione seguro seguro pendenza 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 inclinación qualche volta qualche volta algunas veces languire languidecer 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 illustrare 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 impulso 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 sillabare deletrear sillabare deletrear respingere despedir respingere despedir incontro incontro partido incontro partido disturbare molestar disturbare molestar assicurazione seguro assicurazione seguro pendenza inclinación pendenza inclinación qualche volta algunas veces qualche volta algunas veces languire languidecer languire languidecer illustrare illustrare illustrar illustrare illustrare illustrar parsimonia ahorro parsimonia ahorro malinconia melancolia malinconia melancolia calcolare calcolare calcular calcolare calcolare calcular viltà cobardía viltà cobardía viltà cobardía tantissimo entusiasmo entusiasmo vergogna vergüenza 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 corrompere soborno, corrompere, soborno, proporzione, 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 soffraggio, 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 parsimonia, parsimonia, aorro, malinconia, malinconia, melancolia, calcolare, calcolare, calcular, viltà, viltà, covardia, fiducia, fiducia, confianza, entusiasmo, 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 vergogna, vergogna, vergüenza, corrompere, corrompere, soborno, proporzione, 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 soffraggio, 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 parsimonia, aorro, parsimonia, aorro, malinconia, melancolia, malinconia, calcolare, calcular, calcolare, calcular, viltà, covardia, viltà, covardia, fiducia, fiducia, confianza, fiducia, confianza, entusiasmo, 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 vergogna, vergüenza, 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 corrompere, soborno, corrompere, soborno, proporzione, proporción, proporzione, proporción, sufragio, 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 discorso, discurso, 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 gratitudine, gratitud, gratitudine, gratitud, peccato, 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 eredità, patrimonio, eredità, patrimonio, conflitto, lucha, conflitto, lucha, donazione, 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 continente, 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 énfasi, énfasis, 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 sincerità, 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 religiosità, piedà, religiosità, piedà, discorso, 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 gratitudine, gratitudine, gratitud, peccato, peccato, eredità, eredità, patrimonio, conflitto, conflitto, lucha, donazione, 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 continente, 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 énfasi, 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 énfasis, sincerità, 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 religiosità, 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 piedà, discorso, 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 gratitudine, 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 gratitud, peccato, peccato, eredità, patrimonio, eredità, patrimonio, conflitto, conflitto, lucha, conflitto, lucha, conflitto, lucha, donazione, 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 continente, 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 continente énfasi énfasis énfasis sincerità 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 religiosità piedad religiosità piedad facoltà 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 violenza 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 appetito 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 capacità capacità capacità, capacità, pazienza, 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 pericolo, peligro, pericolo, peligro, estensione, grado, estensione, grado, comunità, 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 fede, fe, fede, fe, temperare, templar, temperare, templar, facoltà, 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 violenza, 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 appetito, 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 capacità, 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 pazienza, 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 pericolo, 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 peligro, estensione, estensione, grado, comunità, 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 fede, fede, fe, temperare, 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 templar, facoltà, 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 FACULTAD VIOLENZA VIOLENCIA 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 APPETITO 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 CAPACITÀ CAPACIDAD CAPACITÀ CAPACIDAD PAZIENZA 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 PERICOLO PELIGRO PERICOLO PELIGRO ESTENSIONE GRADO ESTENSIONE GRADO COMUNITÀ COMUNIDAD COMUNITÀ COMUNIDAD FEDE FEDE FE FEDE FE TEMPERARE TEMPERARE TEMPLAR TEMPERARE TEMPLAR SIGNIFICATO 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 IMPRESSIONE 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 ANALISI ANALISIS ANALISIS INDIGNAZIONE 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 REALIZZAZIONE LOGRO REALIZZAZIONE LOGRO RICREAZIONE RECREAZIONE RICREAZIONE Recreazione Generalizzazione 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 Realizzare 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 Violare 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 Passo Passo, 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 significato, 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 impressione, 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 analisi, analisi. Analisi, indignazione, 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 realizzazione, logro, ricreazione, ricreazione, generalizzazione, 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 realizzare, realizzare, violare, violare, violare. Passo, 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 significato, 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 Impressione Analisi Indignazione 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 Realizzazione Logro Realizzazione Logro Recreazione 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 Generalizzazione Generalizzazione Realizzare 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 Violare Violare Violar Passo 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 Comprensione Agarrar Comprensione Agarrar Inciampare Tropezón Inciampare Tropezón Logica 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 Elocuencia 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 Passatempo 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 Combinare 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 Riferirsi relacionar, riferirsi, relacionar, arresto, arrestar, arresto, arrestar, incorporare, encarnar, incorporare, encarnar, minaccia, amenaza, minaccia, amenaza, comprensione, comprensione, agarrar, inciampare, inciampare, tropezon, logica, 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 eloquenza, eloquenza, eloquenzia, passatempo, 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 combinare, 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 riferirsi, riferirsi, relazionar, arresto, arresto, arrestar, incorporare, incorporare, encarnar, minaccia, minaccia, amenaza, comprensione, agarrar, comprensione, agarrar, inciampare, tropezon, inciampare, tropezon, logica, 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 eloquenza, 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 Pasatiempo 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 Combinare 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 Riferirsi Relacionar Riferirsi Relacionar Arresto Arrestar Arresto Arrestar Incorporare Encarnar Incorporare Encarnar Minacha Amenaza Minaccia Amenaza Barometro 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 Merito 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 Tirannia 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 Persistere Persistir Persistere Persistir Tremare Temblar Tremare Temblar Teatro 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 Evitare Evitar Evitare Evitar Sveglio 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 Despierto Fresco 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 Influenzare Affectar Influenzare Affectar Barometro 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 Merito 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 Tirannia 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 Persistere Persistere Persistir Tremare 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 Temblar Teatro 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 Evitare Evitare Evitar Evitar Sveglio Sveglio Desperto Desperto Fresco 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 Influenzare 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 Affectar Barometro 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 Merito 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 Tirannia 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 tirania persistere persistire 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 tremare temblar tremare temblar teatro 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 evitare evitar evitare evitare sveglio despierto sveglio despierto fresco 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 influenzare affectar influenzare affectar futuro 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 regalo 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 essere buono per se buono para essere buono per se buono para febbre fiebre febbre fiebre combattimento lucha combattimento lucha fallacia fallacia astronomia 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 Disperazione Desesperazione Disperazione Desesperazione Fuoco Fuego Fuoco Fuego Nebbioso Brumoso Nebbioso Brumoso Futuro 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 Regalo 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 Essere buono per Essere buono per Se buono para Febbre Febbre Fiebre Combattimento Combattimento Lucia Fallacia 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 Astronomia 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 Disperazione Disperazione Desesperazione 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 Fuoco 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 Fuego Nebbioso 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 Brumoso futuro regalo essere buono per se buono para essere buono per se buono para febbre fiebre febbre combattimento lucha combattimento lucha fallacia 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 falacia astronomia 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 disperazione desesperazione disperazione desesperazione fuoco fuego fuoco fuego nebbioso brumoso nebbioso brumoso bicchiere vaso bicchiere vaso guanto guante guanto guante oblio olvido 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 herba hierba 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 terra suelo terra suelo indovina adivinar indovina adivinar abitudine abito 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 accadere occorrir accadere occorrir salute salud salute casco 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 bicchiere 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 vaso guanto guanto guante Oblio. Oblio. Olvido. Erba. Erba. Hierba. Terra. Terra. Suelo. Indovina. Indovina. Avivinar. Abitudine. Abitudine. Abito. Accadere. Accadere. Occurrir. Salute. Salute. Salud. Casco. Casco. Bicchiere. Vaso. Bicchiere. Vaso. Guanto. Guante. Guanto. Guante. Oblio. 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 Erba. Hierba. Erba. Hierba. Terra. Suelo. Terra. Suelo. Indovina. Adivinar. Indovina. Adivinar. Abitudine. Habito. Abitudine. Habito. Acadere. Ocurrir. Acadere. Ocurrir. Salute. Salud. Salute. Salud. Casco. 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 Útile. Servicial. Útile. Servicial. Ponte. Puente. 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 Bruciare. Quemar. Bruciare. Quemar. Biologo. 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 Biólogo. Pulsante. Botón. Pulsante. Botón. Astenersi. Abstenerse. Astenersi. Abstenerse. Peste. Plaga. Peste. Plaga. Calendario. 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 Contanti. Efectivo. Contanti. Efectivo. Identità. Identidad. Identità. Identidad. Identidad. Utile. Servicial. Ponte. Ponte. Puente. Bruciare. Bruciare. Quemar. Biologo. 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 Pulsante. Pulsante. Boton. Astenersi. Astenersi. Abstenerse. Peste. Peste. Plaga. Calendario. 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 Contanti. Contanti. Efectivo. Identità. Identità. Identidad. Útile. Servicial. Útile. Servicial. Ponte. Puente. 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 Bruciare. Quemar. Bruciare. Quemar. Biologo. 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 Pulsante. Botón. Pulsante. Botón. Astenersi. Abstenersi. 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 Peste. Plaga. Peste. Plaga. calendario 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 contanti efectivo contanti efectivo identità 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 invadere invadir invadere invadir mezzi di sussistenza sustento mezzi di sussistenza sustento finanza finanziar finanza finanziar gergo argot gergo argot strategia estrategia estrategia epoca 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 epidemico epidemia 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 Ridicolo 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 Analogia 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 Etica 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 Invadere Invadere Invadir Mezzi di sussistenza Mezzi di sussistenza Sustento Finanza Finanza Finanziar Gergo Gergo Argot Strategia Strategia Estrategia Epoca Epoca Epidemico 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 Epidemia Ridicolo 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 Analogia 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 Etica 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 Invadere Invadir Invadere Invadir Mezzi di sussistenza Sustento Mezzi di sussistenza Sustento Finanza Finanziar Finanza Finanziar Gergo Argot Strategia Estrategia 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 Epoca Epidémico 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 Epidemia Ridicolo Ridiculo Ridicolo Ridiculo Analogia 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 Etica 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 Infantia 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 Finanico Fenomeno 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 Pacchette Paliggo Paliglio dichiarare, declarar, dichiarare, declarar, approvare, approvar, approvar, riconciliare, conciliar, riconciliare, conciliar, contribuire, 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 distribuire, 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 infanzia, infanzia. Infanzia, Costituzione, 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 Povertà, Povertà, Pobreza, Fenomeno, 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 Bacchette, Bacchette, Paliglio, Dichiarare, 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 Declarar, Approvare, Approvare, approvar, riconciliare, riconciliare, conciliar, contribuire, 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 distribuire, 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 Infanzia Costituzione Povertà Pobreza Fenomeno Bacchette Paligio Bacchette Paligio Dichiarare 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 Declarar Approvare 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 Riconciliare Conciliare Riconciliare Consigliare Contribuire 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 Distribuire distribuir, distribuire, distribuir, spegnere, extinguir, spegnere, extinguir, elegia, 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 dialetto, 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 aratro, arado, aratro, arado, dignità, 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 Misericordia, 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 misericordia. Doctrina, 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 doctrina. Rimedio, remedio, rimedio, remedio. Sintomo, sintoma. sintomo, sintoma, disciplina, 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 spegnere, spegnere. Extinguir, elegia, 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 dialetto, dialetto, aratro, aratro, arado. Dignità, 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 dignità. Misericordia, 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 dottrina, dottrina, doctrina, rimedio, rimedio. Remedio Sintomo Sintomo Sintoma Disciplina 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 Spegnere Extinguir Spegnere Extinguir Elegia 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 Dialecto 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 Aratro Arado Aratro Arado Dignità Dignidad Dignità Dignidad Misericordia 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 Doctrina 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 Rimedio Remedio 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 Sintomo Sintoma Sintomo Syntoma Disciplina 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 Manoscritto Manoscritto Miseria Fondazione Concepzione Concepzione Efficienza Biologia Pulire Pulire Limpiar Allenatore Entrenador Medio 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 Memoria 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 Manoscritto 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 Concepzione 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 Efficienza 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 Biologia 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 Pulire Pulire Limpiar Limpiar Allenatore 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 Entrenador Medio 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 Memoria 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 Miseria Miseria Fondazione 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 Concepzione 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 Efficienza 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 Biologia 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 Pulire Limpiar Pulire Limpiar Allenatore Entrenador Allenatore Entrenador Medio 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 Memoria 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 Oceano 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 Passaggio Passar Passaggio Passar Passeggeri Passajero Passeggeri Passajero Azienda Empresa Azienda Empresa Concorso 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 Continua Continuar Continua Continuar Controllo Controlar Controllo Controlar divano, sofà, divano, sofà, contare, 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 coraggio, valor, coraggio, valor, oceano, oceano. Oceano, passaggio, passaggio, pasar, passeggeri, passeggeri, passagero, azienda, azienda, impresa, concorso, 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 continua, continua, Continuar, controllo, controllo, controllar, divano, divano, sofà, contare, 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 coraggio, coraggio, valor, oceano, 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 Passaggio, pasar, passaggio, pasar, passeggeri, passajero, passeggeri, passajero, Azienda, empresa, azienda, empresa, concorso, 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 continua, continuar, continua, continuar, Controllo, controllar, controllo, controllar, controllo, controllar, divano, sofà, divano, sofà, Contare, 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 coraggio, valor, coraggio, valor, curva, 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 Desierto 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 Dificultà Dificultad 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 Electrónico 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 Aspetarsi Esperar aspettarsi, esperar, fabbrica, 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 alimentazione, alimentar, alimentazione, alimentar, volo, vuelo, volo, vuelo, flusso, fluir, flusso, fluir, scemo, tonto, scemo, tonto, curva, curva. Curva, deserto, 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 difficoltà, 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 elettronico, elettronico. Aspettarsi, aspettarsi, esperar, fabbrica, fabbrica, fabbrica. Alimentazione, alimentazione, alimentar, volo, volo, vuelo, flusso, flusso, fluir, scemo, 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 tonto, curva, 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 curva. Deserto, desierto, deserto, desierto, desierto, dificoltà, dificultà, dificultà, difficoltà. ELECTRONICO ESPERAR ASPETTARSI FABRICA ALIMENTAZIONE ALIMENTAZIONE VOLO FLUSSO FLUIR SCEMO TONTO FORESTA BOSCHE FORESTA BOSCHE CONGELARE CONGELAR CONGELARE CONGELAR AMICIZIA AMISPAD AMICIZIA AMISPAD GUADAGNO GANANZIA GUADAGNO GANANZIA GALERIA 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 SPEZZATURA BASURA SPEZZATURA BASURA CANCELLO PORTON CANCELLO PORTON BUSSOLA BRUJULA GENIO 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 FANTASMA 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 FORESTA FORESTA Bosche. Congelare. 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 Amicizia. Amicizia. Amistad. Guadagno. Guadagno. Gananzia. Galleria. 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 Spezzatura. Spezzatura. Basura. Cancello. Cancello. Porton. Bússola. Bússola. Brújula. Genio. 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 Fantasma. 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 Foresta. Bosche. Foresta. Bosche. Congelare. Congelar. Congelare. Congelar. Amicizia. Amistad. Amicizia. Amistad. Guadagno. Gananzia. Guadagno. Gananzia. Galleria. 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 Spezzatura. Basura. Spezzatura. Basura. Cancello. Cancello. Porton. Cancello. Porton. Bússola. Brújula. Bússola. Brújula. Genio. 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 Fantasma. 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 Guardia. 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 metà, mità, metà, mità. Sala, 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 sala. Altezza, altura, altezza, altura. In generale, in generale, in generale, invitare, invitazione, invitare, invitazione, articolo, it, articolo, it, gioiello, joya, gioiello. Joya, gioia, alegrìa, gioia, alegrìa, asomiglia a, parece, asomiglia a, parece, guardia, guardia, guardia. Guardia, metà, metà. Metà, sala, sala. Sala, altezza, altezza. Altura, in generale, in generale. In generale, invitare, invitare. Invitazione, articolo, articolo, articolo. It, gioiello, gioiello. Joya, gioia, gioia, gioia. Alegrìa, asomiglia a, asomiglia a, parece. Guardia, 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 guardia. Guardia, guardia. Alt momen Currently, azacMChi philosophie. Guardia,парia, hoựa, applesauro,ules,uler. Provo. Ibratìa,ocus б umas, il tempo, in generale. En general. Generale, general. In generale. In generale, in generale. In generale. Invitare. Invitare, invitazione. Invitare. Invitare. Invitazione. articolo it articolo it gioiello joya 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 gioia alegrìa gioia alegrìa assomiglia a parec assomiglia a parec rivista revista rivista revista gestire gestionar gestire gestionar matrimonio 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 sposare casar sposare casar microscopio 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 mezzonotte medianoce mezzonotte medianoce mente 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 missione mission missione mission pace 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 percento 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 Gestionar. Matrimonio. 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 Sposare. Sposare. Casar. Microscopio. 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 Mezzonotte. Mezzonotte. Medianoce. Mente. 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 Missione. Missione. Mission. Pace. Pace. Paz. Per cento. Per cento. Por ciento. Revista. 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 Gestire. Gestionar. Gestire. Gestionar. Matrimonio. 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 Sposare. Casar. Sposare. Casar. microscopio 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 mezzonotte medianoce mezzonotte medianoce mente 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 missione, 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 mission pace, paz, pace, paz per cento, por ciento, per cento, por ciento foto, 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 foto plastica, el plástico, plastica, el plástico piatto, plato, plato, plato possibile, possibile, possibile manifesto, poster, manifesto poster, polvere, polvo, polvere, polvo preparare, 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 stampare impresión, stampare, impresión spingere, empujar, spingere, empujar foto, foto, foto plastica, plastica el plástico, piatto, piatto plato, dati, dati datos, possibile, possibile possibile, manifesto, manifesto poster, polvere, polvere polvo, preparare, preparare, preparar stampare, stampare impresión, spingere, spingere empujar foto, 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 foto foto plastica, el plástico plastica, el plástico piatto, plato piatto plato dati datos dati datos possibile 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 manifesto poster manifesto poster polvere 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 polvo preparare preparar preparare preparar stampare impresión impresión stampare impresión spingere empujar spingere empujar indussare ponerse indussare ponerse ricevere recibir ricevere recibir disco grabar disco grabar afitto alquilar afitto alquilar ritorno regreso tetto teccio tetto teccio grato agradecido grato agradecido serra invernadero serra invernadero corsa prisa corsa prisa danno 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 indussare indussare ponerse ricevere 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 disco grabar afitto afitto alquilar ritorno ritorno regreso tetto tetto teccio grato grato aggravecido serra serra invernadero corsa corsa prisa prisa danno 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 indussare ponersi indussare ponersi ricevere recibir ricevere ricevere recibir disco grabar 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 afitto alquilar afitto alquilar ritorno regreso ritorno, regreso, tetto, teccio, tetto, teccio, grato, aggravecido, grato, aggravecido. Serra, invernadero, serra, invernadero, corsa, prisa, corsa, prisa, danno, danio, danno, danio, armonia, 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 giuria, jurado, giuria, jurado, ragazzo, niño, ragazzo, niño, conoscenza, conoscimiento, conoscenza, conoscimiento, scientifico, scientifico, científico, dieta, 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 stagione, temporada, stagione, temporada, definizione, definición, definizione, definición, di sicuro, sin lugar a duda, di sicuro, sin lugar a duda, bordo, borde, bordo, borde, armonia, armonia. armonia, giuria, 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 jurado, ragazzo, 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 niño, conoscenza, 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 conoscimiento, scientifico, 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 dieta, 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 stagione, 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 temporada, definizione, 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 definición, di sicuro, di sicuro, di sicuro, di sicuro, sin lugar a duda, bordo, bordo, borde, armonia, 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 giuria, jurado, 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 giuria, jurado, raga, ragazzo, niño, ragazzo, niño, ragazzo, niño, conoscenza, conocimiento, conoscenza, conocimiento, SCIENTIFICO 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 DIETA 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 STAGIONE TEMPORADA STAGIONE TEMPORADA DEFINIZIONE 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 DEFINIZION DI SICURO SIN LUGAR A DUDA DI SICURO SIN LUGAR A DUDA BORDU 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 BORDE SECONDO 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 CERCARE BUSCAR CERCARE BUSCAR SELEZIONARE SELECCIONAR SELECCIONARE SERVIZIO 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 ARGENTO PLATA ARGENTO PLATA LIXIO SUAVE LIXIO SUAVE SAPONE JABÓN SAPONE JABÓN SOLDATO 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 ANIMA ALMA ANIMA ALMA SPAZIO ESPAZIO SPAZIO ESPAZIO SECONDO SECONDO SERK hazards SEGUNDO SERKARE CERCARE CERCARE BUSCAR SELEZIONARE SELEZIONARE SELECCIONAR SERVIZIO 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 Argento Plata Liscio Suave Sapone Jabón Soldato Soldato Soldado Ánima Ánima Alma Espacio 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 Segundo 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 Cercare Buscar Cercare Buscar Selezionare Seleccionar Seleccionar Selezionare Seleccionar Servizio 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 liscio, suave, sapone, jabón, sapone, jabón, soldato, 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 ánima, alma, ánima, alma, espacio, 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 velocidad, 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 espeziato, picante, espeziato, picante, stadio, estadio, stadio, estadio, le scale, escalera, le scale, escalera, stile, estilo, stile, estilo, riuscito, exitoso, riuscito, exitoso, simbolo, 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 sistema, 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 assonnato, sognoliento, assonnato, sognoliento, dire una bugia, mentir, dire una bugia, mentir, velocità, velocità, velocidad, speziato, speziato, piccante, stadio, stadio, estadio, le scale, le scale, le scale, escalera, stile, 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 riuscito, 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 exitoso, simbolo, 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 sistema, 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 assonnato, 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 sognoliento, dire una bugia, dire una bugia, mentir, velocità, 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 speziato, piccante, speziato, speziato, piccante, stadio, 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 le scale, escalera, le scale, escalera, stile, estilo, stile, estilo, riuscito, exitoso, riuscito, exitoso, simbolo, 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 sistema, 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 assonnato, sognoliento, assonnato, sognoliento, dire una bugia mentir dire una bugia mentir biglietto boleto biglietto boleto dente diente guayo problema guayo problema canuccia paja svegliare despertar svegliare despertar nozzi boda nozzi boda largo amplio largo amplio attivo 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 attacco attacche attacco attacche sfondo fondo fondo biglietto biglietto boleto dente dente guayo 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 problema canuccia canuccia paja svegliare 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 despertar nozzi nozzi svegliare boda largo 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 Amplio, attivo. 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 Attacco. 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 Sfondo. Sfondo. Fondo. Billetto. Boletto. Billetto. Boletto. Diente. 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 Guaio. Problema. Guaio. Problema. Canuccia. Paja. Canuccia. Paja. Svegliare. Despertar. Svegliare. Despertar. Nozze. Boda. Nozze. Boda. Largo. Amplio. Largo. Amplio. Attivo. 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 Attacco. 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 sfondo fondo sfondo fondo annulla cancelar annulla cancelar versare derramar versare completare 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 completar creativo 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 pericolo peligro pericolo peligro distruggere destruir distruggere destruir documento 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 guadagnare ganar guadagnare ganar effetto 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 elettricità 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 annulla annulla cancelar versare versare derramar completare completare completar creativo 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 pericolo pericolo peligro distruggere distruggere destruir documento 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 guadagnare guadagnare ganar effetto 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 elettricità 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 annulla cancelar annulla cancelar versare derramar versare derramar derramar completare completare completar completar completare completar completar creativo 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 pericolo peligro peligro pericolo Pericolo. Peligro. Distruggere. Destruir. Distruggere. Destruir. Documento. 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 Guadagnare. Ganar. Guadagnare. Ganar. Efecto. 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 Electricità. Electricidad. Electricità. Electricidad. Dissolvenza. Descolorarse. Dissolvenza. Descolorarse. Scuotere. Sacudir. Scuotere. Sacudir. Finzione. Ficzione. Finzione. Ficzione. Atteggiamento. Actitud. Atteggiamento. Actitud. Divario. Divario. Brecha. Divario. Brecha. Maniglia. Encargarse de. Maniglia. Encargarse de. Cambio. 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 Guarire. Sanar. Sanar. Guarire. Sanar. Eroe. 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 Importare. Importar. Importare. Importar. Dissolvenza. Dissolvenza. Descolorarse. Scuotere. Scuotere. Sacudir. Finzione. Finzione. Ficzione. Atteggiamento. Atteggiamento. Attitude. Divario. Divario. Brecha. Maniglia. Maniglia. Encargarse de. Cambio. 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 Guarire. Guarire. Sanar. Eroe. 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 Importare. Importare. Importar. Dissolvenza. Descolorarse. Dissolvenza. Descolorarse. Scuotere. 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 Sacudir. Finzione. Ficzione. Finzione. Ficzione. Atteggiamento. Actitude. Atteggiamento. Actitude. Divario. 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 Brecha. Maniglia. Encargarse de. Maniglia. Encargarse de. Cambio. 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 Guarire. Sanar. Guarire. Sanar. Eroe. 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 Importare. Importar. Importare. Importar. giunca, basura, giunca, basura, fusione, derretir, fusione, derretir, movimento, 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 aferrare, agarrar, aferrare, agarrar, salta, omitir, salta, omitir, specialista, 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 genere, genero, genere, genero, sopravvivenza, supervivencia, sopravvivenza, supervivencia, simboleggiare, simbolizar, simboleggiare, simbolizar, bersaglio, objetivo, bersaglio, objetivo, giunca, giunca, basura, fusione, fusione, derretir, movimento, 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 afferrare, afferrare, agarrar, salta, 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 omitir, specialista, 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 genere, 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 genero, supervivenza, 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 simboleggiare, simbolizar, bersaglio, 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 objetivo, giunca, basura, giunca, basura, fusione, fusione, derretir, fusione, derretir, movimento, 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 afferrare, agarrar, afferrare, agarrar, salta, omitir, salta, omitir, specialista, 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 genere, genero, genere, genero, supervivenza, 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 simboleggiare, simbolizzare, simboleggiare, simbolizzare, bersaglio, objetivo, bersaglio, objetivo.